Benvenuti a tutti. Questo momento è il momento conclusivo di un processo, di un lavoro che è stato fatto come prima iniziativa dedicata alle agenzie di viaggi, di cui siamo particolarmente orgogliosi perché è la prima iniziativa fatta in collaborazione ovviamente con Ascom Confcommercio dedicata a titolo esclusivo alle agenzie di viaggi, con una discreta partecipazione per essere il primo evento e speriamo che sia il primo di una serie di nuovi eventi di cui oggi andiamo a proporvi alcune iniziative per le quali desideriamo avere anche suggerimenti, indicazioni, proposte, eventuali criticità che sono state incontrate nell'ambito del corso, le abbiamo già raccolte e ne abbiamo fatto tesoro per porre delle migliorie. Abbiamo capito molto bene che le aspettative dei colleghi agenti di viaggio hanno una specificità che, pur rientrando nel mare magnum del mondo del turismo, sono più particolari e più attente a determinate dinamiche che sono ovviamente diverse dai colleghi della filiera, e penso in particolar modo alla ricettività, pur essendo per noi ovviamente dei fornitori principe sui quali si basa la costruzione dei nostri pacchetti. Però siamo particolarmente orgogliosi di questo tipo di iniziativa. Devo ringraziare la disponibilità, la cortesia, la pazienza in molti momenti delle colleghe di Ascom Formazione, perché hanno avuto la pazienza di saper assecondare tutte le problematicità, se così si può dire, che si sono verificate nel corso di questa prima iniziativa, e credo che anche per loro sia stato un testing su cui avere una prospettiva futura che speriamo essere sempre più concreta. Tra i relatori che parteciperanno oggi al convegno, ognuno ovviamente andrà a declinare quelli che sono i temi che in maniera più o meno importante si sono declinati anche nell'ambito di questo primo corso, ok? Ho voluto specificatamente, passatemi un minimo di pride, la partecipazione anche del collega di Fiavet Friuli Venezia Giulia. È il mio omonimo presidente di Fiavet Friuli Venezia Giulia, il quale viene da un'esperienza che si interseca molto bene su quella che è la costruzione futuribile di opportunità e di corsi diversi che sono legati alla sua esperienza personale e professionale nell'ambito pubblico, e quindi a conoscere le dinamiche di quello che è dal punto di vista ICT la costruzione del prodotto turistico con una visione pubblica del sistema, a quella che è la sua odierna attività, dove lui ha, partendo dalla sua esperienza, ha costruito un portale piattaforma dedicato al turismo esperienziale. Turismo esperienziale che oggi nome e tema particolarmente in voga. Negli anni 90 il mio professore universitario lo definiva il turismo delle passioni, adesso invece si declina con aforismi anglosassoni o experience tour e quant'altro, ma la sostanza in quella che è la costruzione del prodotto turistico è la medesima, e che va tra le altre cose a sposare molto bene quelle che sono alcune indicazioni che anche a livello ministeriale ci vengono date in relazione alla valorizzazione di tutto il patrimonio culturale, paesaggistico, enogastronomico, territoriale che la nostra bella Italia ha la fortuna e il dono di avere in maniera così importante e unica, perché sviluppa l'ambito dedicato all'undertourism. Fiavet Veneto, in collaborazione con Confcommercio, ma non perché è una collaborazione di opportunità, ma perché noi siamo parte integrante della famiglia di Confcommercio e siamo orgogliosi che ciò sia, ok? Ha intenzione
di porre in essere delle iniziative per il secondo semestre 2022 e in particolar modo per il 2023 che siano sempre più mirate, sempre più tematiche, perché ci stiamo accorgendo che figlio forse della pandemia si è modificata moltissimo la domanda. Al di là del desiderio e della frenesia della voglia di viaggio del cliente tipo, e si è modificata per motivi i più disparati, se volete, per alcuni aspetti, nel senso che uno per via dei fornitori che hanno modificato moltissimo il loro approccio nell'ambito del mercato, primo su tutto le compagnie aeree che la stanno facendo un po' man bassa secondo logiche che non sono neanche corrette dal punto di vista della presenza nel mercato e sulle quali vi posso preannunciare che a mezzo ENAC e a mezzo Ministero del Turismo stiamo cercando tramite la presidenza della nostra commissione trasporti e la nostra presidente Ivana Jelinic di porvi rimedio, perché ENAC che abbia titolo di verifica della bontà dei requisiti per poter volare e dopodiché questi non li rispettino sistematicamente secondo motivazioni commerciali tutte loro, non va bene. Non va bene non tanto e non solo dal punto di vista commerciale, ma perché viene meno a quello che è il protocollo predefinito a livello comunitario sul rispetto dei servizi dati e prestati ai clienti, e quindi viene meno a quella che è la logica del rispetto del consumatore ancor prima che della prestazione di servizio. Quindi ENAC deve fare un salto di qualità, oltre che essere certificatore dei requisiti per poter avere gli slot nei voli in Italia, deve avere anche capacità sanzionatoria, se no non ha alcuna efficacia il suo ruolo. Detto ciò, vado velocissimo a indicarvi alcuni nostri desiderata che nei prossimi giorni andremo ad inviare una comunicazione anche chiedendo una sorta di gradimento per vedere di costruire anche eventuali iniziative nuove di formazione sempre più interne e insette a quelle che sono le esigenze che il cliente ci sta ponendo. Questo per permettere, a fronte di una più spinta digitalizzazione che le nostre aziende dovranno avere nel prossimo immediato futuro, di essere sempre più tour operator di se stessi e non essere solamente la classica agenzia di viaggi di intermediazione, che ha tutta la sua dignità e merita tutto il suo rispetto, ma diventare propositori, diventare sempre più proattivi nella propria azione. Per far ciò riteniamo che sia corretto e giusto che questo passi tramite un processo formativo e abbiamo la fortuna, come ripeto, di avere gli strumenti e le persone idonee per poterlo fare. Quindi è nel nostro desiderio di andare a rivedere determinate iniziative che creino gli strumenti, per esempio per l'utilizzo sempre più presente delle attività social nell'ambito delle agenzie, quindi come utilizzare la comunicazione non solo su Facebook ma anche su tutti quanti gli altri strumenti che stanno emergendo. WhatsApp banalmente è uno di questi, anche perché essendo uno dei più diffusi e che tutti quanti utilizzano nella propria odiernità e nella normalità di comunicazione, è uno strumento sicuramente di grande efficacia. Anche lì ci sono requisiti, modalità di approccio, conoscenza di quello che è la comunicazione a chi la si vuole indirizzare, per cui ci sono alcuni aspetti che vanno tenuti conto. Dei mini educational, nel senso che io qui non vado altro che a mutuare un'esperienza che i miei colleghi in Piemonte hanno fatto con l'ausilio anche della parte istituzionale delle varie province
e della regione, dove banalmente noi nell'ambito del nostro territorio spesso e volentieri non conosciamo completamente il nostro territorio. Ci ritroviamo ad essere all'abbazia di Carceri trovando 4 macchine di tedeschi, e se io chiedo dell'abbazia di Carceri a molti miei colleghi padovani, non ne hanno assolutamente contezza, competenza, conoscenza, ed è un manufatto di una bellezza unica, ok? Nel bel mezzo della campagna della Bassa Padovana, che già il nome di per sé sembra deprimente, ma in realtà è di una bellezza unica del 1300 che non è né conosciuta e valorizzata. Con il desiderio e la conoscenza che va sempre di più anche nell'utilizzo dei servizi giornalieri, ok? Questo potrebbe essere un ulteriore strumento di conoscenza, quindi realizzare dei mini educational come in passato, tra le altre cose, la provincia l'aveva fatto per gli anziani, ok? E non solo per gli anziani, ma questa volta per i colleghi agenti di viaggio sui quali vanno a costruire le proprie curiosità e i propri interessi per cominciare a comunicare diversamente e a creare nuovi prodotti turistici, potrebbe essere un altro elemento. Ultima, ma non ultima, considerazione è proprio come proporre i nuovi prodotti turistici, nel senso che non basta più avere in mano il catalogo dell'Alpitour, dell'Eden, di Verratur o quant'altro, anche perché poi, come avrete notato, cataloghi ne stampano sempre meno, ok? Ma cominciare a entrare in quelle che sono le passioni delle persone. Le passioni delle persone portano ad avere una capacità di spesa medio-alta, ok? Un interesse precipuo su quello che sono le proprie specificità e la capacità stessa degli interlocutori che hanno una passione di cercare di coinvolgere, per dar soddisfazione a se stessi e far capire il perché di questa passione, anche le persone con cui condividono la loro odiernità, che va dai familiari come ai loro amici. Quindi il ciclista che solitamente si fa i 100 km con una meravigliosa bicicletta in titanio che ama di più della propria consorte, ok? Per poter mediare sui propri interessi coinvolgendo la famiglia e i bambini, molto probabilmente è molto più facilmente coinvolgibile in un itinerario cicloturistico molto più en passant, ok? Ma che dà soddisfazione a se stesso e alla propria famiglia e li rende partecipi di quella che è una propria passione. Ho citato questo solo a titolo di esempio, ma questo vale per il mototurismo, vale per le barche, vale per il trekking, vale per l'enogastronomia, vale per le terme e il wellness. Noi, tra le altre cose, viviamo in una regione in cui abbiamo la fortuna di avere il maggior complesso dal punto di vista di servizi prestati alla cura termale, che è il primo d'Europa, perché non esiste in Europa una concentrazione tale di stabilimenti termali come è l'area delle Terme Euganee, e penso ad Abano Montegrotto, così come a Galzignano, così come a Battaglia, che non è finalizzata solo ad un territorio in quanto comune, ma è dato dalla particolarità per cui tutti gli alberghi non sono semplici alberghi, ma sono stabilimenti termali, che è un unicum che esiste a livello europeo, perché nella stragrande maggioranza dei casi, quando parliamo di ambiti termali, parliamo di un contesto unico, cioè di un sito dove si prestano le cure e gli ospiti invece sono al di fuori di questo sito perché risiedono nei vari alberghi spostandosi per poter fruire di questi servizi. Qui invece abbiamo la fortuna che nell'ambito di ogni albergo e per tutte le tasche, perché questo vale dal 2 fino al 5 stelle lusso, hanno la possibilità di godere di questo servizio rimanendo in casa, senza aver la necessità di spostarsi. È un modo per cominciare a capire e a conoscere anche quello che viene definito turismo di prossimità, che in una popolazione che cresce con un'anzianità media sempre più significativa non è un aspetto assolutamente banale, ok?
che noi agenti di viaggio nella nostra odiernità, nella nostra normalità non siamo stati abituati a valorizzare. Quindi dare attenzione a queste cose, oltre che essere un elemento di conoscenza e di arricchimento professionale e culturale importante, è anche un modo per condividere le esperienze che il territorio è in grado di proporre e costruirsi dei prodotti turistici da vendere. Questo dà valore, dà significato, dà professionalità, e quello che farà sempre di più la differenza ad oggi rispetto a quello che è il mondo digitale è la nostra capacità professionale di porci sul mercato. Nel senso che il digitale ha creato un presupposto per cui appare tutto molto semplice e molto facile, perché ce l'ho nel telefonino, cosa ci vuole a fare un viaggio? Sembra quasi banale la ricerca di un prodotto turistico da fruire. Noi che lo viviamo con quotidianità, specie adesso post pandemia, che si sono complicate sensibilmente tutte quante le modalità operative, ok, sappiamo che così banale non è, ok, tant'è che io credo che avrete avuto modo in questi giorni di verificarlo, c'è una sorta di piccolo, anche se ancora modesto, ritorno nei confronti dell'agenzia, proprio perché riconosce la necessità di avere una competenza particolare che spesso e volentieri non riescono a sfangare, come dire, e quindi hanno la necessità del nostro supporto. Il nostro supporto non può essere più finalizzato al pacchetto predefinito e precostituito, ma deve essere ulteriormente implementato. L'ambizione che Fiavet Veneto, con l'ausilio di Ascom, ha nella costruire i prossimi ambiti formativi è proprio questo: dare gli strumenti per cui possa evolvere la nostra capacità di costruzione di prodotto e la nostra proposta che ci permette di rimanere sul mercato con ulteriore dignità, con ulteriore professionalità e con il giusto e legittimo capacità di guadagno. Mi fermo qui perché ho già rubato troppo tempo e ne approfitto per presentare il collega che mi va a seguire, che è Giampiero Compaiola, il presidente di Fiavet Friuli Venezia Giulia, nonché titolare di Clickit. Grazie infinite. Grazie Giancarlo, grazie ad Ascom per l'invito, è ovviamente un piacere per me essere qui. Mi avete chiamato, mi avete incaricato di parlare di turismo esperienziale, quindi partiamo subito da questo. Allora, la notizia stravolgente è che il turismo esperienziale non esiste. Nel senso che in questi anni, secondo me, si è data troppa enfasi a una parola che fa immagine, no? Ma cos'è poi il turismo esperienziale? Il turismo esperienziale è semplicemente il voler mettere in evidenza la possibilità all'interno di una destinazione di poter vivere determinate esperienze. Quello che ha detto il mio amico Giancarlo è perfetto, è giustissimo, quindi il turismo della passione, il turismo che riesce a far sì che la persona che arriva sul nostro territorio è una persona che venga coinvolta da quello che può fare sul nostro territorio. Quindi diciamo, la mia provocazione del turismo esperienziale non esiste, è un po' esagerata. Diciamo che dal mio punto di vista sono pochissime le situazioni in cui possiamo parlare di turismo dell'esperienza senza inserirlo all'interno di un contesto di destinazione. Parliamo di esperienze estremamente specifiche. Ecco, per esempio il golf. Il golf può essere un qualcosa che il turista vive solo per la passione, indipendentemente dal luogo dove va, perché l'appassionato di golf è interessato solo a trovare un campo con quel tipo di percorso, con quella struttura, con quel numero di buche, e quindi il contesto gli interessa ben poco, fermo restando che poi, come ha detto anche Giancarlo prima, coinvolgere semmai il resto della famiglia è ovviamente un interesse della destinazione. Ma la maggioranza delle altre esperienze che possono essere vissute e possono essere
esaltate sono comunque esperienze che devono essere vissute all'interno del contesto di destinazione. Quindi, dal mio punto di vista, il turismo di destinazione è un turismo che deve essere il turismo esperienziale, scusatemi, è sì valido, ma all'interno di tutto quello che è il discorso di gestione di una destinazione. E quindi ecco che va a valorizzare la destinazione con la possibilità di vivere all'interno di questa un'esperienza tipica, un'esperienza singolare, un'esperienza importante. E oggi dobbiamo parlare anche di reloading travel, quindi stiamo anche parlando della possibilità di vivere questo momento come un momento in cui all'interno delle agenzie si può ricominciare a parlare di crescita. Ecco, come lo connettiamo il turismo esperienziale con la necessità che hanno le agenzie di crescere e quindi di creare lavoro sul territorio? Proprio attraverso il concetto di organizzazione di destinazione. Quindi diciamo che il turismo di destinazione è un turismo che deve esaltare il turismo esperienziale, scusatemi, è un turismo che deve esaltare la destinazione e quindi il nostro compito è quello di presentare una destinazione che abbia una immagine di completezza di servizi, perché solamente se noi forniamo informazioni, forniamo facilità di acquisto di quello che è all'interno della destinazione, dove tutto quello che può essere vissuto all'interno della destinazione è sinergico ed è collegato, ecco che anche possiamo iniziare a parlare di focalizzazione dell'esperienza all'interno di un contesto ampio di destinazione. Quindi, ribadendo quello che ho detto, non esiste turismo esperienziale senza turismo di destinazione. L'esperienza è da esaltare, giustamente, ma da promuovere e vendere come elemento che valorizza l'esperienza di destinazione. Quindi, nel momento in cui noi sentiamo parlare di valorizzare la singola esperienza, creare il portale di esperienziale focalizzato solo su quella tipicità, questo mi lascia abbastanza scettico. Negli anni io ho vissuto varie esperienze lavorative proprio su questi temi qua. Turistica del Friuli Venezia Giulia, dove abbiamo iniziato a fare un discorso di sviluppo di sistemi digitali, quindi di sviluppo di portali che fossero focalizzati appunto sulla parte esperienziale, e qua già ho iniziato a rendermi conto che il valore dell'esperienza non poteva essere venduto come un valore a sé stante. Sappiamo tutti, lo viviamo tutti i giorni, che la connessione con il territorio e la connessione con la logistica territoriale è quella che poi veramente permette di creare un oggetto sinergico. Se noi non abbiamo vettori, se noi non abbiamo autostrade, se noi non abbiamo possibilità di far arrivare i turisti come vogliono arrivare, che sia con una bicicletta o sia con la loro auto a noleggio, noi non possiamo vendergli l'esperienza. Ecco perché l'approccio inevitabilmente deve essere un approccio di destinazione all'interno della quale noi valutiamo e valorizziamo correttamente le singole esperienze. Ecco perché si deve sempre tendere a fornire una logica di acquisto al nostro cliente che sia un acquisto sinergico, un acquisto volendo usare un termine più tecnico, in dynamic packaging, in cui il turista che non vuole avere il pacchetto tutto compreso e già tutto selezionato per lui, ma ha il piacere, e adesso è sempre più diffuso questo, ha il piacere di verificare da solo e organizzarsi da solo la vacanza, noi gli dobbiamo dare la possibilità di farlo, ma farlo in un'ottica di dynamic packaging, in cui lui riesca a trovare in un solo posto possibilmente quelle che sono la sintesi dei suoi desiderata, mettendo insieme pernottamenti, esperienze, trasporto, tutto quello che può trovare. Questa è la logica verso la quale dobbiamo andare. Ecco perché noi parliamo di portale turistico di destinazione come un portale che non è altro che l'immagine dell'aggregazione del territorio. Noi non possiamo immaginare di trattare a livello generalista
le informazioni anche digitali relative a una destinazione se non riusciamo a crearle da un punto, diciamo così, a presentarle da un punto di vista organico. Ecco che prima della creazione di un qualsiasi sistema digitale di promozione dell'offerta turistica bisogna, come dirò nella slide successiva, il ruolo delle agenzie di viaggio di incoming in questo caso è un ruolo fondamentale, perché quello che dice Giancarlo è giustissimo, molto spesso noi non conosciamo il nostro territorio o non lo conosciamo tanto bene per poterci presentare in maniera sinergica alla creazione di un prodotto di destinazione. Quindi dobbiamo conoscere il nostro territorio, dobbiamo fare rete sul territorio, cosa che ci risulta anche molto difficile perché molto spesso siamo proprio noi che non abbiamo la mentalità per collaborare in maniera sinergica, e a questo punto riuscire insieme a creare un'immagine di fruibilità del nostro territorio, dove la fruibilità del territorio è data dal mettere insieme tutte le esigenze che il turista può avere. Se questo riusciamo a sintetizzarlo e riusciamo a comunicarlo all'interno di un portale di destinazione, ecco che abbiamo raggiunto il risultato di una informazione esaustiva verso il nostro turista, verso il nostro visitatore. E quindi iniziamo a parlare di non tanto prodotti singoli che possono essere anche acquistati in maniera disordinata, ma di un vero prodotto di destinazione, prodotto turistico di destinazione che può essere creato solamente da chi è affezionato al territorio, da chi conosce il territorio e da chi si fa guidare nelle giuste attività di marketing, perché uno degli aspetti carenti del nostro settore è proprio quello di aver sempre visto anche la comunicazione in una logica non di vero marketing. Noi comunichiamo in modo semmai dispersivo, in modo non integrato, senza una logica di marketing e quindi di comunicazione che sia coerente, che sia connessa. È giusto evolversi, è giusto che le nostre agenzie, anche piccole, riescano a mettersi in rete in modo tale da avere la forza di fare una comunicazione sinergica sul territorio, affidandoci a chi giustamente ha le competenze anche a livello di marketing per poter comunicare nella maniera corretta. Ecco perché il nostro compito, sia diciamo di categoria come agenzie e sia di operatori e di imprenditori del territorio, è quello di far capire a tutti i nostri interlocutori, e ne parlavamo prima appunto anche alla politica, qual è la vera diciamo, peculiarità delle agenzie di viaggio del territorio e dei piccoli tour operator di incoming. Siamo noi, ma non per presunzione, ma semplicemente per professionalità, che conosciamo quelle che sono le logiche che sottendono alla creazione di un prodotto. Mettere un prodotto turistico in vendita, principalmente se lo riusciamo ad aggregare e crearlo come prodotto turistico di destinazione, e quindi con tutte le implicazioni di cui abbiamo parlato prima, non è affatto una banalità. Creare un portale di vendita di prodotto turistico non è come creare un e-commerce per vendere la poltrona o per vendere la pentola. Assolutamente dignità a tutti quanti, ma noi sappiamo benissimo che la complessità della creazione di un prodotto turistico è notevole. E chi sta dall'altra parte non si rende conto di cosa significa veramente creare un prodotto turistico di destinazione, facendo tesoro di tutte quelle che sono le complicazioni organizzative del caso. Noi sappiamo, per esempio, benissimo che una delle nostre maggiori lacune è quella che non siamo in grado di comunicare bene in base a quelli che sono i criteri di preferenza sulla rete, quello che è il nostro prodotto. Io dico sempre che l'Italia è al primo posto nei desiderata del mondo, però poi noi non riusciamo assolutamente a essere i primi nella vendita di prodotto turistico sulla rete, ma siamo sempre, ci aggiriamo sempre tra il quinto e il sesto posto. Ecco, questo perché? Perché un turista sulla rete cerca Italia, desidera venire in Italia, ma poi al momento dell'acquisto sceglie qualcun altro.
Probabilmente perché sicuramente noi abbiamo i prodotti e abbiamo, diciamo così, i contenuti che piacerebbero, però non riusciamo a esprimere questi contenuti in un modo tale da rendere facile l'acquisto del nostro prodotto turistico. Quindi esiste sempre questa difficoltà tra la presentazione del prodotto e la vendita del prodotto turistico. Proprio perché manca questa filiera, proprio perché manca una filiera per cui poi chi desidera venire in Italia possa trovare l'organizzazione di un prodotto turistico di destinazione omnicomprensivo, che abbia tutto, ma che sia poi principalmente acquistabile in maniera semplice. Noi sappiamo che non è semplice creare un prodotto turistico, esistono tante implicazioni. Riuscire a creare un prodotto che vende in instant booking, che è il modo migliore per vendere sulla rete, è per noi difficilissimo, perché dobbiamo mettere insieme quelle che sono le peculiarità, le disponibilità del territorio, costruire un prodotto conoscendo benissimo i limiti dei nostri fornitori, che hanno un'ottica naturalmente di loro core business, e quindi chiedere le disponibilità, chiedere i prezzi in una maniera organica tale da renderli espliciti sulla rete. Sappiamo benissimo che è difficile tutto questo, però poi c'è anche un discorso di rischio imprenditoriale che molto spesso noi non siamo disposti a prenderci, non siamo disposti a pagare. Questo dico, per esempio, per come dal punto di vista del booking o delle partenze fisse. Creare un prodotto esperienziale sul territorio significa anche organizzare il territorio, ma riuscire a prendersi il rischio, per esempio, di organizzare delle partenze fisse, indipendentemente dal numero di vendite che noi facciamo. E questo lo possiamo fare sapendo che è un concetto di organizzazione di prodotto turistico che alla fine, dal punto di vista imprenditoriale, è rischioso e può essere anche penalizzante. Lo possiamo fare solamente se riusciamo da un lato a coinvolgere il soggetto pubblico, che può aiutare questo tipo di supporto sul territorio, e dall'altra parte assumerci quelli che sono rischi imprenditoriali, che però, se vengono condivisi da più attori sul territorio, sono sicuramente dei rischi affrontabili. Dico questo perché abbiamo tanti esempi di partenze fisse di prodotti esperienziali che non vengono portati avanti perché si ha sempre la paura del non raggiungimento del famoso numero minimo di turisti che acquistano, e quindi questo ti comporta il rischio della perdita. Però sappiamo benissimo che se noi non invece poniamo questo come obiettivo, sulla rete non venderemo mai, o venderemo sempre con molta difficoltà, un prodotto che si avvia ad avere una richiesta preventivo e poi risposta. Noi dobbiamo essere sempre più portati a quella che è una elasticità e quella che è una velocità della nostra possibilità di vendita sulla rete. Quindi commercializzare il prodotto turistico di destinazione significa, da un lato, organizzare il territorio, dall'altra organizzarsi tecnologicamente con la possibilità di dare visibilità e dare sistemi veloci e flessibili e istantanei per l'acquisto diretto dell'esperienza, e dall'altra parte quella di assumersi dei rischi imprenditoriali all'interno della diffusione del prodotto turistico, in modo tale che poi tutto questo insieme renda semplice l'acquisto da parte del consumatore finale. Cioè, l'obiettivo deve essere, quindi, riassumendo un po' tutto, turismo esperienziale inserito all'interno di un contesto di turismo di destinazione. Riuscire a identificare dal punto di vista delle esperienze quelle che sono consone e quelle che sono realizzabili rispetto ai servizi che la destinazione mette a disposizione, anche dal punto di vista logistico. Faccio un esempio banalissimo, ma che dà l'idea. Io a Trieste ho
attività di incoming e organizzo i tour in bus, i classici tour on o off della città. Ecco, come lingue all'interno della nostra esperienza di bus avevamo classica italiano, inglese e tedesco inizialmente. Improvvisamente all'aeroporto di Ronchi hanno messo un volo dalla Spagna. Io erroneamente non ho previsto quindi che questa cosa, questo evento sconvolgesse gli equilibri, mi sono ritrovato con una marea di turisti spagnoli che giustamente arrivavano a Trieste e non trovavano la lingua spagnola Quindi questo per dire, errore in questo momento fatto da me, che la creazione del singolo prodotto turistico non può essere avulsa da un esame di tutta la destinazione. Quindi noi dobbiamo, la difficoltà sta nel riuscire a immergerci, a conoscere bene la nostra destinazione e a creare un prodotto che sia coerente con tutto quello che abbiamo intorno. Dopodiché ho investito, ho fatto le traduzioni, ho messo le audioguide in spagnolo e hanno tolto il volo. Quindi ovviamente il contesto è sempre molto difficile, però dobbiamo prenderci i rischi per poter andare avanti e creare un prodotto di destinazione, un prodotto esperienziale che sia connesso con la destinazione. Tutto questo all'estero non ho capito prima. Ecco perché in questo momento sul panorama delle prenotazioni online la fanno da padrona quelle che sono le OTA, le Online Travel Agency, principalmente straniere. Le conosciamo tutti quanti, a partire da Booking, che è stato il primo per quel che riguarda i pernottamenti, ma poi abbiamo Get Your Guide, abbiamo Viato, per Get Your Guide, Viato, Musement, Civitatis adesso per le esperienze, Airbnb, che è questo misto di vogliono tentare di approcciare anche il mondo esperienziale, ma sembra che in questo momento non stiano ricevendo, diciamo così, avendo un grande successo, però comunque questo approccio è sicuramente quello che è stato perfettamente compreso dalle online travel agency estere, che hanno capito l'importanza dell'instant booking. Rendere semplice, rendere veloce il percorso e dominare il mercato. E quindi noi siamo in una situazione in cui ovviamente dobbiamo ringraziare la presenza delle OTA straniere, perché senza di loro in questo periodo non saremmo riusciti a vendere quello che abbiamo venduto. E loro ci hanno mostrato come creare un'organizzazione, un processo di vendita tale da portare il turista e portare il visitatore della rete a acquistare il tutto velocemente. Però questo ha comportato, dal nostro punto di vista, vediamola dal punto di vista, diciamo così, della filiera imprenditoriale italiana, ha comportato dei grossi disagi. La prima cosa che è evidente a tutti quanti, buona parte del PIL italiano del turismo che va all'estero. Ecco, questo perché? Perché ci vengono imposte delle fee sicuramente alte. Io non so voi quanto paghiate se utilizzate queste OTA, questi sistemi di prenotazione, ma io a Trieste pago il 30% per esempio a Get Your Guide su ogni esperienza che vendo. Quindi sono sicuramente delle tariffe tali che limitano un attimo quello che è il nostro margine operativo. Questo è un qualcosa che ho riscontrato e che succede praticamente ovunque. Come possiamo noi, non dico ostacolare questo perché sarebbe impossibile mettersi in concorrenza con colossi di questo tipo, ma dobbiamo prendere da loro. Allora, apprendere che cosa? Apprendere da una parte diciamo così, il focus sulla tecnologia, ma la tecnologia deve essere solo uno strumento, e dall'altra parte la possibilità di rendere fruibile e rendere veloce questo processo. Loro sono riusciti a creare un sistema per cui all'interno del loro micromondo tutto quello che il turista desidera, bene o male lo trova, e lo trova anche in maniera semplice. Dal nostro punto di vista, qual è uno svantaggio di questo tipo di interlocutori? Che non c'è un'affezione al territorio. Booking o vende
appartamento a New York o lo vende in un bellissimo borgo italiano, dal punto di vista imprenditoriale loro non fa alcuna differenza. Siamo noi invece che possiamo dare valore a questo, possiamo dare valore all'esperienza e quindi riuscire a creare quelle che sono delle sinergie sul territorio che permettano di mettere sulla disponibilità in rete un'offerta sinergica, come abbiamo detto prima, ma che sia anche qualificante della nostra peculiarità italiana. Quindi organizzazione del territorio, organizzazione e fare rete tra di noi in modo tale che si possa proporre un prodotto turistico di destinazione, quindi unendo esperienza e possibilità di soggiorno e possibilità di utilizzo corretto della logistica in un'offerta che sia un'offerta globale. Se noi riusciamo a creare massa critica sul territorio, noi riusciamo ad avere delle proposizioni che ci permettono di vendere il nostro prodotto turistico in maniera sicuramente vantaggiosa, in maniera esaustiva, e quindi tentare di diminuire quel gap di cui abbiamo parlato inizialmente, che va tra Italia, primo paese desiderato al mondo, e Italia, quinto, sesto paese acquistato. Ecco. Nel mio piccolo abbiamo tentato, è un discorso che abbiamo più volte fatto con Giancarlo, la creazione di un portale di esperienze e di destinazione italiano che tende a essere proprio questo, ma questo non è tanto per dire siamo stati bravi a fare questo, ma per esortare tutti quanti a seguire delle strade similari, cioè riuscire a creare aggregazioni sul territorio per poter offrire un prodotto di destinazione tipico italiano. E qui c'è una grande possibilità di crescita, quindi qui ritorniamo sul perché oggi siamo qui, sul perché oggi parliamo di ripresa anche dal punto di vista dell'occupazione lavorativa all'interno delle agenzie, perché sicuramente noi abbiamo davanti un terreno estesissimo di crescita. Il prodotto turistico italiano è una miniera inesauribile. Sta solamente a noi riuscire in questa fase anche post-Covid, quindi in cui tendenzialmente potremo avere una ripresa, sta a noi riuscire a organizzarci per dare un senso alla proposizione dell'offerta territoriale. Dobbiamo non più avere delle proposizioni spot in cui ognuno si presenta con la sua piccola proposta, con la sua piccola, diciamo così, offerta decontestualizzata dalla destinazione. Quindi prodotto esperienziale all'interno di un prodotto di destinazione, possibilmente riuscendo a fare rete tra coloro che sono i professionisti più adatti alla vendita del prodotto di destinazione, ossia le piccole agenzie di viaggio e i tour operator di incoming del territorio, che però devono fare formazione, perché conoscere il proprio territorio, come ha detto prima il mio collega, è una cosa fondamentale. Quindi se noi riusciamo a instillare all'interno delle giovani generazioni la necessità di acquisizione di informazioni e la necessità di conoscenza del territorio, questa è la base principale per creare un prodotto di destinazione che sia organico e che sia assolutamente un prodotto di destinazione vendibile e che abbia quel qualcosa in più rispetto al prodotto turistico anonimamente venduto dalle OTA straniere. Questo secondo me è un aspetto che ci deve guidare in quelli che saranno i mesi successivi, i prossimi mesi di acquisizione di competenze e di gestione di prodotto turistico da poter vendere. La creazione di tutto questo, proprio in un ambito in cui sappiamo che l'integrazione è fondamentale, non può esimersi dal far però capire che anche lo sviluppo tecnologico è uno sviluppo importante. Quando noi creiamo un prodotto esperienziale che voglia essere anche una, diciamo così, una connessione tra esperienza e pernottamento, non dobbiamo dimenticarci che una difficoltà fondamentale
fondamentale è nel capire veramente quelle che sono le disponibilità che sono all'interno del territorio. Quindi i nostri sistemi non possono essere avulsi dal collegarsi con i sistemi della gestione operativa, per esempio di un singolo albergo. Noi non possiamo pensare di creare un portale di vendita di una qualsiasi offerta, che sia esperienziale o che sia di pernottamento, senza connetterci con il mondo dei channel manager alberghieri o delle esperienze. I channel manager sono quegli strati di software che permettono di gestire le prenotazioni in tempo reale senza il verificarsi di sistemi di fenomeni, di problemi di overbooking. Quindi conoscenza del territorio per mettere insieme esperienze e destinazioni. Conoscenza dei principi di marketing per fare una comunicazione che sia corretta e che sia coerente con un marketing digitale avanzato, e conoscenza tecnologica per poter connettere tra di loro i sistemi. Ecco, questi sono i 3 asset fondamentali per poter creare un sistema di vendita del prodotto turistico italiano che ci permetta di diminuire sempre di più questo gap che abbiamo tra desiderata e vendita poi del prodotto turistico. Ecco, tento di essere all'interno dei 30 minuti che mi sono stati concessi, dicendo che poi alla fine dobbiamo stare attenti a che il nostro prodotto sia non solo un prodotto visibile, ma un prodotto vendibile. Molte delle destinazioni turistiche, che siano destinazioni, intendo dire le DMO, che siano pubbliche, pubblico-private, o che siano dei soggetti privati focalizzati sulla vendita, quindi delle piccole DMC territoriali, hanno purtroppo in Italia un grande difetto, quello di avere anche dei bei portali dal punto di vista della comunicazione, dal punto di vista, diciamo così, del racconto del territorio, ma poi sono portali a cui manca il famoso ultimo miglio, dove io parlo, per me l'ultimo miglio è proprio tutta quella parte della filiera che va dalla promozione alla commercializzazione del prodotto. Ritornando a quello che abbiamo detto prima, quindi è bello avere un prodotto visibile sulla rete, raccontato bene, però poi il turista se ne scappa perché non ha possibilità di acquistarlo semplicemente in maniera corretta sulla rete. Ecco che se ne va su Booking, se ne va su Get Your Guide e fa lui il suo dynamic packaging prendendo da una parte e prendendo dall'altra. E questo è sicuramente un gap fortissimo che noi abbiamo, che ci limita nella vendita del prodotto. Se invece i nostri portali di promozione fossero dei portali che riescono ad avere anche l'ultimo miglio legato alla commercializzazione del prodotto, avremmo sicuramente una minore percentuale di fughe dai nostri portali. Perché che cosa succede? Nelle 3 fasi, che sono le 3 fasi tipiche del turista quando inizia a pensare a fare un viaggio, il turista fa fondamentalmente 3 passi fondamentali. Il primo è quello che si avvicina alla rete per fare una ricerca della propria destinazione. Quindi o ha un'idea ben chiara, o inizia a visitare i portali di destinazione e tutte le informazioni relative alle destinazioni che vorrebbe visitare, all'interno delle quali trovare le esperienze che vorrebbe vivere. In questa fase lui visita fondamentalmente i portali di destinazione, che come abbiamo visto prima sono la porta d'accesso alla destinazione. Nel momento in cui, in questa prima fase, lui ha chiara la decisione di dove andare, si passa alla seconda fase, che è la fase dell'acquisto. Quindi ricerca dell'informazione. La seconda fase è la fase dell'acquisto e la terza fase è quella in cui il turista vive l'esperienza all'interno del territorio che ha scelto di visitare. Ecco, mentre prima queste 3 fasi erano 3 fasi abbastanza staccate tra di loro, quindi informazione generalista, dopodiché
decido dove andare e contatto l'agenzia di viaggio o telefono direttamente all'albergo, e dopodiché vivo la mia esperienza avulsa da tutto il resto, e poi semmai la racconto ai miei amici quando sono tornato. Ecco, questo era quello che succedeva prima. Adesso queste 3 fasi sono invece conglobate in un unico percorso a cui noi possiamo dare una via unica di percorrenza, per cui il turista va nel portale di destinazione, individua dove andare e cosa fare, all'interno dello stesso portale trova il modo di acquistare quello che ha scelto, e dopodiché noi lo seguiamo anche, e qua sta poi il ruolo delle agenzie di viaggio, del territorio o anche delle yacht territoriali, per accompagnare il turista all'interno della fase la fase vissuta dell'esperienza. Prima era avulso da tutto il resto, adesso invece insieme, perché abbiamo le recensioni, abbiamo i post, abbiamo le foto, e sappiamo che ormai questa modalità di fruizione, questa modalità di vissuto dell'esperienza turistica è molto importante all'interno anche di quella che è l'immagine e il brand della nostra destinazione nel momento in cui viene raccontato sui social. Ecco, se noi riusciamo a dare a queste 3 fasi una unica, diciamo così, aggregazione di strumenti, ecco, noi riusciamo sicuramente a migliorare anche il brand della destinazione e il brand del nostro prodotto turistico di destinazione che abbiamo vissuto, nel momento in cui riusciamo a seguire il turista in tutte le fasi della sua scelta e del suo acquisto. Ecco, quindi diciamo che, ritornando all'inizio, prodotto esperienziale, turismo esperienziale che non esiste, provocazione, non è che non esiste, ma esiste solo all'interno di un contesto di destinazione. Nel momento in cui all'interno del contesto di destinazione noi diamo evidenza corretta all'esperienza, se riusciamo questo a raccontarlo in un portale di destinazione, dove però poi dopo abbiamo anche inserito la metodica per l'acquisto di quello che è stato scelto, ecco che noi riusciamo a dare una maggiore spinta all'acquisto della nostra esperienza turistica, integrando esperienza e integrando destinazione. Ecco, questo secondo me è un po' diciamo così, il sunto di quello che può essere adesso evocato come turismo esperienziale, non sconnesso assolutamente dalla destinazione. Poi scusate, mi faccio prendere, ma vado oltre. Grazie Giampiero, grazie infinite anche oltre che della esaustiva presentazione delle modalità e i processi, ma colgo con piacere alcuni suggerimenti. E così ne approfitto per introdurre anche il nostro prossimo relatore, che malgrado la sua esperienza nell'ambito formativo viene comunque dal nostro ambiente, non è persona avulsa dalla conoscenza estranea, per cui persona di grande competenza che conosce le nostre difficoltà. Ne approfitto presentandolo Alberto Zucchetta, grazie a Giampiero, e cerco di dargli un gancio, e il gancio è questo. Lui adesso ci andrà a declinare, sulla scorta della sua esperienza, quelle che sono le modalità di vendita dei pacchetti turistici, tenendo in considerazione quello che è l'aspetto proprio dell'approccio del cliente e quindi di quanto questo deve rappresentare per poter essere più facilmente fruibile. A questo proposito vi do anche alcune notizie. Alcuni di voi forse sapranno che io ho la fortuna o la sfiga, ai posteri l'ardua ascendenza, di essere il presidente della commissione incoming nazionale di Fiavet, e in qualità di questo ruolo stiamo partecipando al tavolo del Ministero del Turismo per la costruzione dell'app digitale, che si aggancia perfettamente con quanto ci ha raccontato Giampiero e con quanto adesso ci Alberto. Questo hub ha l'ambizione di contenere tutto il prodotto turistico italiano per renderlo fruibile dal potenziale cliente, sia esso cliente domestico, ovvero sia italiano, come il cliente straniero.
si sta ragionando su quelli che sono gli elementi di integrazione, avendo una visione. E la visione è questa, da un lato di fruibilità dei servizi da parte del cliente, e quindi la facilità di accesso, che è quanto ci raccontava anche Giampiero, per evitare che esca da quella che è l'emozionalità che il prodotto turistico italiano è in grado di rappresentare. Dall'altro, chi deve gestire questa cosa? Allora, il chi deve gestire è ovvio che, detto da me, non può essere altro che un agente di viaggio, un tour operator, ma non... Sì, ma anche perché ad oggi la normativa questo prevede. Ogni tanto abbiamo alcuni ambiti istituzionali che se lo dimenticano, ok? Però noi faremo di tutto per ricordarglielo. E su questa logica, come Fiavet Incoming, stiamo predisponendo la piattaforma di tutti i colleghi che si occuperanno di incoming, per essere interlocutori prima di tutto di una conoscenza diffusa ed essere interlocutori anche dal punto di vista istituzionale nella proposta del pacchetto turistico, che adesso Alberto ci va a spiegare come meglio si può fare. Perfetto, bene, benissimo, grazie. Buongiorno a tutti i presenti e ovviamente anche chi ci sta seguendo dagli uffici o da casa, comunque da altre postazioni. Grazie ad Ascom per avermi invitato e grazie a chi mi ha preceduto, perché poi il tema del turismo esperienziale mi fa morire, perché effettivamente si continua a parlare di esperienze, ma poi insomma alla fine bisogna un po' rompere gli schemi, dire le cose come stanno. Mi presento, sono Alberto Zucchetta, sono vecchiotto, come potete vedere, quindi sono qualche annetto sulle spalle anche di lavoro. Vengo anch'io dal mondo delle agenzie di viaggio, quindi non posso che perorare la causa delle agenzie di viaggio, ci mancherebbe altro, il cuore è sempre lì. Ho lavorato 20 anni su un'agenzia di viaggi di Vicenza, un'agenzia storica, poi un breve percorso anche qui nel Padovano e poi 10 anni in Welcome Travel Group, la rete di agenzie di viaggi del gruppo Alpitour Costa Crociere. È stata una bella esperienza. Seguivo soprattutto il business travel, però insomma il mondo delle agenzie di viaggi è molto importante e variegato. Allora, bene, detto questo, partiamo. La vendita emozionale. Questo insomma è il tema di questo intervento. Io ho provato a cercare online una definizione, ce ne sono tanti, ma una che ricorre spesso è proprio questa qui. E un po' quindi di leggerla perché a memoria non me la ricordo. La vendita emozionale è la capacità del venditore di interagire con il cliente in modo da ricevere e assicurare ottimi livelli di apertura emozionale, cioè di ricezione e comunicazione di emozioni, sensazioni e sentimenti. Tanta roba effettivamente, quindi non la leggo perché altrimenti non la ricorderei mai. Ecco, insomma, voglio proporla a voi. Però, insomma, siamo qui anche un po' a rompere gli schemi, giustamente. Io dico, vabbè, si parla vendita emozionale, ma non è più corretto parlare di acquisto emozionale? Ma dice, ma come, noi vendiamo? Sì, è vero, però una cosa che secondo me facciamo poco, almeno insomma, anche io che mi propongo commercialmente, insomma, come formatore di vari enti, mi propongo, e cerco un po' di capovolgere, di cambiare la prospettiva, e dovremmo farlo un po' tutti quanti, spesso lo facciamo, a volte no. Quindi oggi vorrei un po' porre l'attenzione, capovolgere e rompere gli schemi e parlare di acquisto emozionale. E più che di processo di vendita, il processo di acquisto. Cioè, in poche parole, cosa significa? Proviamo a cambiare la prospettiva. Mettiamoci nei panni dei clienti. Cerchiamo di vedere le cose dal punto di vista del cliente, del turista, del cliente che sia. Questo vale un po' in tutti quanti gli ambiti. E se noi, secondo me, molto spesso siamo proprio concentrati troppo su noi stessi. Cosa facciamo noi, cosa vendiamo noi. Sì, è giusto, ma, ripeto, proviamo un po'. E quindi bisogna, prima di tutto, secondo me, chiedersi, ma quali sono le aspettative del cliente? Il cliente che viene in agenzia, che viene a chiederci informazioni, per notare un viaggio, un pacchetto, un albergo, un volo, quello che è. Le aspettative del cliente di fatto si generano nella mente appunto del consumatore, del cliente, e noi stessi non dimentichiamoci che anche noi ovviamente siamo spesso clienti, siamo turisti, siamo consumatori. Di fatto ci sono due tipologie di fattori che condizionano, che creano le aspettative del cliente.
Ma alcuni sono fattori che sono controllati dall'azienda, cioè che in qualche modo possiamo noi influenzare queste aspettative, crearle, dobbiamo comprendere. Beh, il prezzo ovviamente di quello che vendiamo, la pubblicità, la comunicazione, le promesse commerciali, e quindi insomma siamo noi di fatto che in qualche modo possiamo, dico controllare, ma condizionare, influenzare in qualche modo le aspettative che si crea un cliente quando entra sull'agenzia. Poi però attenzione, ci sono le aspettative del cliente, cioè i fattori su cui noi come azienda, come agenzia, non possiamo incidere molto poco. E quali sono? Sono i bisogni delle persone, motivazioni delle persone, il passaparola, quindi magari attraverso un po' un presidio dei social, di tutto il mondo online, magari un po' qualcosa riusciamo anche a intervenire, Però il passaparola tra clienti e tra turisti, insomma, è un po' difficile in quel caso lì intervenire. E poi le offerte dei concorrenti, c'è poco da fare, non siamo noi che incidiamo, che decidiamo il prezzo di quello che vendono gli altri, c'è poco da fare. Quindi il primo passo secondo me è proprio quello, anche chiedersi quali sono le aspettative. E quindi è fondamentale vedere le cose, cercare di vedere dal punto di vista del cliente, anche a costo di mettere in discussione il nostro modello di business, il nostro modello, l'organizzazione del nostro modo di lavorare. Perché è una cosa che io vedo, ho visto in questi anni, seguo comunque il mondo delle agenzie, lo seguivo anche prima, insomma, sono tanti anni che insomma conosco un po' questo ambiente. Ho visto agenzie che sono messe in discussione, agenzie piuttosto che network e via dicendo, altre invece che continuano a lavorare, se lavorano come si lavorava ai miei tempi nell'82 quando ho fatto il primo ingresso all'Avit di Vicenza. Ecco, quindi credo che partire dal punto di vista del cliente sia fondamentale proprio per mettersi, chiamo così, in discussione. E quindi proviamo un attimo anche a cambiare anche il modo a porsi le domande in maniera diversa, quindi passare da un modello noi a un modello organizzativo di vendita, di rapporto col cliente, partendo dal loro. E quindi noi solitamente domande che ci facciamo, se siamo centrati su noi stessi, è cosa possiamo vendere ai clienti? Domanda classica che fanno un po' tutti quanti. Ma di cosa hanno bisogno i nostri clienti per risolvere i loro problemi? Come possiamo aiutarli? Come possiamo essere all'altezza delle loro aspettative? E quindi, ecco, prima parlava il collega preceduto sul discorso degli spagnoli che sono arrivati. È chiaro, a un certo punto anche lui ha detto, era, permettimi l'esempio, concentrato sui turisti che già aveva. Poi è arrivato il volo dalla Spagna e l'ha costretto a rivedere il suo modello di business e pensare anche, ovviamente, a dare servizi agli spagnoli. Ecco, quindi dobbiamo sempre porsi nei panni. Una domanda ci facciamo: come possiamo raggiungere i clienti in modo più efficace? Cambiamo la prospettiva. In che modo i clienti vogliono essere raggiunti? Come possiamo adeguarci alle loro abitudini? Cioè, quindi partire da noi e andare a loro, questo è importante. Ci chiediamo sempre quali relazioni dobbiamo stabilire con i clienti, ma chiediamoci invece quali sono le relazioni che i clienti si aspettano, che stabiliamo con loro. Ultima domanda, sempre un po' in questo semplice schemetto, proprio per cambiare un po' così impostazione. La domanda è: come possiamo trarre un guadagno dai nostri clienti? Domanda che ci facciamo tutti quanti, anch'io io stesso. Forse la domanda corretta è questa, secondo me. Per quale valore o valori i clienti sono davvero disposti a pagare? Credo che questa sia la domanda chiave. Cambiamo la prospettiva. Quindi, l'acquisto emozionale. Per un acquisto emozionale, quali sono forse 3 elementi principali? Ce ne sono tanti da raccontare, alcuni sono già stati appunto anche spiegati, ma secondo me sono 3 elementi fondamentali che dobbiamo avere sempre in testa, presenti. Sono il target di clientela, la value proposition, che poi vediamo cos'è, cosa consiste questo valore offerto. Terzo, quello che si chiama in gergo la customer experience, che è un po' diverso dal turismo esperienziale, è qualcosa un po' più di specifico. Prima domanda: chi è il nostro target primario? Io credo che non si possa servire indistintamente tutti. Dobbiamo chiederci effettivamente quali sono praticamente i clienti che vogliamo servire, i clienti principali, o quelli che vorremmo andare comunque a pescare, però avendo un'idea ben chiara. Poi possiamo avere anche dei target cosiddetti secondari, meno importanti, per carità. Però prima di tutto dobbiamo, secondo me, conoscere bene, descrivere, profilare, come si dice in gergo, quello che è il nostro cliente principale, o meglio, il nostro target principale.
Ecco quindi che si parla di buyer personas, che è un passaggio in più rispetto alla segmentazione tradizionale, che ci vuole, perché sono i criteri classici della segmentazione turistica, non sono certo da buttare via, da buttare al vento. Però bisogna andare un po' oltre, profilare, cioè non basta dire servo i clienti, le famiglie. E vabbè, delle famiglie, a parte ci sono tante tipologie di famiglie, in base anche all'età dei bambini, ma cosa vogliono, cosa cercano? Che esigenze hanno, che motivazioni, quali aspettative? Qual è il processo decisionale che vi porta a scegliere noi anziché un'altra agenzia piuttosto che andare su un'olta? Qual è il processo di acquisto del nostro cliente target? Ecco, costruire una buyer persona, o diciamo semplicemente profilare il nostro target, significa fondamentalmente questo. A me piace sempre ricordare una vecchia teoria che è di 70 anni fa oramai, no 70 anni no scusate, di 40 anni fa, di questo Crompton che parlava dei processi motivazionali che guidano che sono le nostre motivazioni a intraprendere un viaggio. A queste se ne sono aggiunte tante, tutto quello che volete, però le cito, sono quelle che secondo me tuttora comunque sono molto attuali. C'è chi le motivazioni porta a uscire, ad evadere, diciamo così, dall'ambiente abituale, chi a ritrovare se stessi, chi a ritornare bambino, adolescente. Quando sono andato a Gardaland piuttosto che ero a Disneyland, vi confesso che mi sono divertito più ancora dei miei figli, è stato veramente uno spasso. E lì perché? Perché sono tornato ragazzino, sono tornato bambino. Oppure si organizza i viaggi dei vecchi compagni di classe convinti di avere ancora 20 anni e facciamo le cose, cerchiamo di fare cose che quando si aveva 20 anni in realtà non siamo più in grado. Miglioramento del rafforzamento delle relazioni familiari e amicizia, facilitazione di interazioni sociali, questi sono esempi molto semplici. Il Covid e poi, insomma, l'evoluzione un po' della società ha portato a tante altre motivazioni. Però da queste secondo me è che bisogna partire. Altra cosa, sempre parlando di nostri clienti, cosa sappiamo del cervello dei clienti? Perché sempre anche, insomma, ci siamo sentiti quando abbiamo fatto un corso appunto agenzia di viaggi in autunno, mi sembra, si parlava che si fa molta, cioè il cliente presta molta attenzione al prezzo, vero, per carità ci mancherebbe altro purtroppo. Però io credo che dovremmo andare anche oltre, cioè il prezzo dovrebbe essere, sì, importante conoscere il budget del cliente, tutto quanto, però io credo che dobbiamo anche ancora scoprire un po' e rapportarsi al cliente anche in maniera un po' diversa. E qui c'è d'aiuto il neuromarketing, che il neuromarketing uno pensa che sia una cosa astratta, in realtà praticamente sono le neuroscienze applicate al comportamento dei consumatori. E io insomma è un tema che seguo da qualche anno, che mi studiacchio, che ho partecipato a qualche corso, mi leggo qualche libro e ho trovato delle cose molto molto interessanti. E una fra tutte, insomma non è una novità, però ricordiamocelo, quando scegliamo qualcosa, anche quando compriamo un paio di scarpe, che ne so, al negozio in centro a Padova, di fatto siamo sempre convinti che sia la parte razionale quella predominante. Non è così. Il 95% della nostra scelta avviene a livello inconscio, il 5% a livello conscio. Poi dipenderà ovviamente da prodotto a prodotto, situazione a situazione, per carità. Però di fatto è una componente molto importante. E questo perché? Questo in breve, non voglio fare nessuna lezione di neuromarketing, anche perché non sono un esperto. Però di fatto ci sono, dicono gli esperti in neuroscienze, tre cervelli, quello più antico, il cervello rettiliano, quello limbico, quello neocorteccia. Il primo, il cervello rettiliano, è quello di fatto, quello più razionale di tutti quanti, è quello più razionale, quello più della sopravvivenza, a livello inconscio, quello che si è creato prima. Poi c'è quello delle emozioni e infine poi è arrivata, diciamo così, il cervello, quello razionale, che ci ha permesso la scrittura, tante altre cose. Però di fatto noi siamo molto concentrati a parlare al cervello razionale dei nostri clienti. In realtà, secondo me, bisogna un po' anche qui cambiare e parlare soprattutto la parte inconscia. Si è passati praticamente il paradigma era fino a poco tempo fa penso, sento, scelgo, si è passati a questo, ma non lo dico io, lo dico gli studi, scelgo, sento, penso. In sostanza le nostre scelte di fatto la maggior parte avvengono sotto, diciamo, sotto la sfera cosciente. Scelgo, sento. E poi c'è la sfera cosciente, che non ce ne rendiamo conto, ma gli studi dimostrano che a volte passano dai 4 ai 7 secondi dal momento in cui facciamo una scelta al momento in cui ce la rendiamo consapevoli. 4-7 secondi, eppure siamo tutti convinti che se compriamo un po' di scarpe sia stata la nostra parte razionale a scegliere questo. Quindi da ciò, ecco, mi piace anche citare questo, lo stesso studioso, che dice
non siamo macchine pensanti che si emozionano, ma macchine emotive che pensano. A me non piace il termine macchine, è un qualcosa troppo, un po' così, cambierei in soggetti pensanti, soggetti emotivi, però non cambia il succo del discorso. Quindi dobbiamo prima di tutto colpire, parlare alla parte emozionale, alla parte inconscia. Questo vale in tutte quante le forme di comunicazione. La comunicazione interpersonale, se facciamo i commerciali, siamo davanti a un cliente, vale anche sul mondo online. C'è appunto chi è specializzato proprio sul neuromarketing applicato ai siti turistici e via dicendo. Quindi smettiamola di vendere solo la parte razionale, cambiamo la prospettiva, ecco, torno un po' su questo tormentone. Il nostro cervello antico, che è quello che guida tantissimi processi decisionali, di fatto è egocentrico, pensa a se stesso, vuole un prodotto personalizzato. Questo è fondamentalmente quello che chiamano in gergo l'old brain, il cervello antico. Allora noi dobbiamo cercare, secondo me, di parlare prima di tutto a quello, non solo a quello, ovviamente, perché la parte razionale, per carità, è fondamentale, il prezzo, diciamo, è una parte importante. E quindi un po' così di buon senso, secondo me, di principi di buon senso dobbiamo avere nella vendita, nel rapporto, ma in tutti quanti, un po' anche i rapporti, direi, diciamo così, interpersonali. Quello che è fondamentale, ad esempio, è raccontare la storia vincente di un cliente passato. Questa è una cosa, ma insomma lo sappiamo, insomma, chi lavora in agenzia o comunque chi fa, tra virgolette, il commerciale, lo sa bene quanto sia importante citare casi vincenti, esperienze vincenti di nostri clienti. Questo perché è una cosa che va a colpire proprio il cervello antico, perché si sente rassicurato. Caspiterina, siccome il cervello antico, l'old brain, cerca rassicurazione, non vuole rischi, non vuole far fatica, non vuole rischiare, ecco che secondo me in questo modo qua riusciamo in qualche modo a parlare e a convincere la parte, chiamiamola così, inconscia del nostro cervello nella vendita. Proviamo anche noi siamo concentrati sui prodotti, no, che vendiamo, questo è un po' in tutti quanti i settori, viaggi compresi. Pensiamo ai benefici, pensiamo a vendere, tra virgolette, a comunicare i benefici, proviamo a portare il nostro cliente a visualizzare proprio in qualche modo i benefici che potrebbe ottenere dalla vacanza o da acquistare un certo servizio. Non significa far strabuzzare gli occhi al turista, ecco, però i benefici in tanti termini. Vendo un'assicurazione, che le assicurazioni insomma vengono, ai tempi venivano vendute, penso anche adesso appunto, in un pacchetto di viaggio. È importante dire quali sono i benefici che può dare un'assicurazione. Poi mostrare un cambio di prodotto, mostrare dati concreti di guadagno, magari questo si applica più forse ad altri settori, però lo riporto. E le emozioni, dicevamo, vendita emozionale o acquisto emozionale, dobbiamo far provare emozioni al nostro cliente, Le emozioni non è che sorgano così, che nascono un po' a caso. Le emozioni che tutti noi viviamo nella vita privata, nella vita professionale, scusate, di fatto come si generano? Si generano praticamente tramite gli organi di senso. E quindi il tatto, la vista, l'olfatto, l'udito, il gusto. Ecco, quindi dobbiamo, secondo me, cercare sempre di lavorare in questi termini. Vendita o acquisto emozionale si gioca proprio questo. E quindi il punto vendita, ad esempio, è un aspetto molto importante della vendita, così come le parole che si dicono e tutto come viene allestita, come viene impostata una vendita. Il nostro cervello antico è fortemente visivo, cioè influenzato dalle immagini, e quindi giochiamo su quello. Ecco perché si dice sempre, relativo a un punto vendita, quando si incontra una persona, non c'è una seconda occasione per fare una buona impressione. La prima impressione è quella che conta. Ma attenzione, ma non solamente quando entra il cliente, gli diamo la mano, buongiorno, sono Alberto Zucchetta, piacere, sono Marco Rossi o quello che è. È tutto quanto che gioca nella buona prima impressione. Quindi anche tutto quanto l'allestimento, la vetrina, le insegne, a volte ancora, mi spiace dirlo, abbiamo negozi, agenzie, punti vendita in generale, come riferisco solamente alle agenzie di viaggi, che ancora da fuori non dicono niente, o siti che non dicono niente. Cioè, se io entro su un sito ed è fatto male in termini appunto grafici, di colori, non mi stimola, ma vado via, mi spiace. Quindi anche lì la famosa buona prima impressione è fondamentale, quindi non trascuriamola sta cosa qua. A volte capita, si entra in agenzia di viaggi o sul negozio, facciamo le cose più in generale così nessuno di noi si offende,
neanche ti badano, neanche ti guardano, impegnati a fare 2000 altre cose. Benissimo, ho fatto anch'io il venditore in agenzia, so che quando ci si è incasinati con 1000 cose si fa fatica, però la prima impressione è quella: se io entro su un negozio e non mi guardano, non mi badano, mi spiace, per me hanno già perso punti. E quindi insomma è importante, diciamo, conoscere il cliente, conoscere come ragiona, e quindi anche, questo è un invito che faccio, spunto che vi do, di un po' di studiarvi qualche libretto, approfondire questo tema del neuromarketing. Sono dei libri molto divulgativi, molto semplici, che danno secondo me degli spunti interessanti, anche molto pratici. Io qui me l'ho solo accennato un po' così, qualcosina. Secondo punto, la value proposition. Cos'è la value proposition? La value proposition praticamente sono i prodotti e servizi che vendiamo, ma più che prodotti e servizi sono i benefici che noi diamo al cliente, al nostro cliente, e sono il motivo per cui ci sceglie. Mentre invece noi, lo dico anch'io, insomma, perché anch'io, ripeto, faccio il commerciale, siamo sempre spesso focalizzati sul dire cosa facciamo, il nostro prodotto, il nostro servizio, ma chiediamoci cosa posso, cioè che beneficio posso dare. Io a Ascom mi sono chiesto, la prima volta mi sono presentato, cosa posso dare all'Ascom come formatore. Non gli ho detto faccio corsi di marketing turistico, ma ci sono un sacco appunto di professionisti bravi sull'argomento. Ecco. E a me piace sempre anche qui, per dire cosa si intende, cioè a me, quando si parla di value proposition, citare quello che è il guru del marketing, Kotler, insomma, ha scritto anche lui tanti libri, e una delle sue frasi è questa: il cliente non vuole un trapano, vuole un foro nel muro. E noi siamo lì concentrati, noi non siamo agenti di viaggio, a vendere il trapano. In realtà il cliente, il suo obiettivo è attaccare una mensola, che ne so, una foto, o mettersi una libreria, qualcosa, e quindi l'obiettivo suo è poter attaccare questo chiodo, un foro, che sia un trapano, un bazooka, qualsiasi altra cosa, non ha importanza. Ecco il discorso del beneficio. Quindi sì, concentriamoci sul prodotto, ma concentriamoci soprattutto sul comunicare i benefici che noi vogliamo dare al nostro cliente, che sia un pacchetto di viaggio, che sia la vendita di un volo, qualsiasi cosa. I benefici possono essere di vario tipo, come abbiamo parlato nel corso con i colleghi in autunno. Possono essere finanziari, funzionali, sociali, emotivi, esperienziali, di diverso tipo. Però ecco, anche lì aiutiamo praticamente i clienti a comprendere il beneficio del nostro lavoro, di quello che facciamo. Non parliamo solo del prodotto. Terzo punto è quello della customer experience. Giusto, abbiamo detto, quindi value proposition, abbiamo detto il target, conoscerlo bene, capire un po' quali sono i meccanismi, diciamo, che lo portano a entrare su un punto vendita anziché un altro. Terzo punto fondamentale, secondo me, è quello che si chiama la customer experience. E si collega a quello che diceva prima il collega sul fatto che quando si vede il turismo esperienziale cosiddetto, bisogna pensare anche alla logistica, a far funzionare praticamente la macchina come se fosse un orologio svizzero. È importante sta cosa qua. Cos'è la customer experience? In sostanza è la somma delle esperienze, emozioni e ricordi che un cliente ha maturato nella sua interazione col brand attraverso tutti i touch point. Cosa vuol dire quindi? L'esperienza che uno fa nei nostri confronti come agenti di viaggio ovviamente inizia ben prima del momento in cui si siede a parlare con noi, e prosegue anche dopo, lo sappiamo, lo sapete, perché siete in pista più di me assolutamente in questo, col vostro lavoro. E quindi quello che dobbiamo conoscere soprattutto i touch point, i punti di contatto, i momenti di contatto, e fare in modo che ognuno di questi touch point, che sono i punti di contatto, i punti con i quali entriamo in contatto col nostro target di clientela. Ci sono i touch point fisici, che sono quelli classici, quando qualcuno viene in agenzia, oppure se parliamo di un albergo, di un punto vendita, quando è in sala, nel ristorante, reception, oppure la telefonata, sono tutti touch point fisici. Ci sono i touch point che sono digitali, e tutto quello che è nel mondo digitale, ovviamente, dalle schede di geolocalizzazione, social media e blog. Ecco, quindi la mia domanda è: conosciamo qual è il processo esperienziale del turista in tutte quante le varie fasi? Eccole qua, queste sono le varie fasi del processo esperienziale di un turista, quando si ispira verso una destinazione, quando pianifica, raccoglie praticamente elementi per organizzare il suo viaggio, quando acquista, quando viaggia verso la destinazione, quando rientra, ricordo. Conosciamo quali sono in ognuna di queste fasi
quali sono i punti di contatto che potremmo avere noi col nostro potenziale cliente. Quindi ecco, si dice mappare i touch point, mappare i punti di contatto fisici e digitali che potremmo avere. Lo facciamo, lo sappiamo. Sappiamo gli sposini che vogliono organizzarsi i viaggi nozze, dove e quando raccolgono informazioni, vanno alla fiera sposi, leggono, che ne so, riviste per i futuri sposi, oppure, non so, adesso dico il turista business, che anche lui ha i suoi canali per cui si informa su alberghi, strutture e via dicendo. Ecco, è importante secondo me partire da qui, mappare i punti e i momenti di contatto, perché se non conosciamo quelli difficilmente riusciamo a intervenire e a progettare l'esperienza turistica, perché si parla di progettazione dell'esperienza turistica. Cosa prova? Cosa cerca? Quali canali usa e strumenti usa il nostro target? Cioè, se il target è mia zia Pina ha 80 anni, mia zia Pina ha i suoi touch point, i suoi magari, non so, punti informativi, cosa sono? Il circolo di anziani di Vicenza che organizza i soggiorni per anziani, legge la pagina pubblicitaria sul giornale di Vicenza per sapere se c'è la pensione Bellaria che ha delle tariffe speciali per gli anziani nel periodo giugno-settembre. Ecco, scusate gli esempi stupidi. Ma se invece andiamo a pescare, il target sono i giovani, oppure comunque chi va online, quindi non solo i giovani, anche un po' i meno giovani, ecco, dobbiamo capire quali sono questi punti di contatto, perché se non sappiamo quelli c'è poco da fare. Quali obiettivi mi do? Quali esigenze posso soddisfare? Quali problemi risolvere? Come vedete, torniamo al discorso, cambiamo la prospettiva, parliamo di processo di acquisto prima ancora di processo di vendita. Chiudo questa parte dandovi, per poi parlare invece dell'esperienza fatta dei progetti messi in pista 3 anni fa con Ascom. Chiudo questa prima parte citandovi un paio di strumenti che vi consiglio di approfondire comunque. Uno si chiama questo qui, Customer Experience Canvas, è in sostanza una sorta di tool molto semplice che l'ho trovato leggendo questo testo che vi consiglio, Business Design per le PMI, è proprio bello perché parla un po' di tutti quanti questi argomenti in maniera molto discorsiva, molto semplice, e tra i tanti strumenti, tool che cita questo libro, a me è piaciuto questo qui, Customer Experience Canvas, che è un po' come mappare, come dicevo prima, le varie fasi che svolge il cliente, in generale non è riferito solo al mondo agenzie di viaggi. Cosa fa il cliente, quali sono i punti di contatto, gli ostacoli, le criticità, i risultati attesi, le esperienze, le opportunità di miglioramento. È scaricabile, credo, anche dal sito Beeple, ecco, quindi se qualcuno volesse un po' scaricarlo. È un tool, secondo me uno strumento, uno può scriverselo su un foglio di carta, diciamo così, da formaggio, piuttosto che su Excel, piuttosto che su Word. Ecco, ma finché non ci si scrive giù certe cose, difficilmente si riescono anche a visualizzare. E il secondo strumento, poi chiudiamo questa parte qui, che vi consiglio anche lì di così, insomma, un po' di approfondire su internet, anche qui ci sono esempi, e poi comunque ci sono anche dei corsi che parlano di service design, sono cose che argomenti a me piacciono molto. Il service blueprint, anche questo qui ve lo cito soltanto, serve praticamente a rappresentare graficamente, un po' come insomma, lo strumento precedente, tutte quante le varie fasi, diciamo così, del processo esperienziale di un turista, nel caso nostro, ma potrebbe essere anche di qualsiasi altro settore. Quindi ecco, questi sono due strumenti che vi lascio come spunto da approfondire o attraverso corsi, piuttosto che anche leggendosi qualche libretto, anche guardando in internet, perché poi questi strumenti ci sono. Ecco. Quindi per concludere questa prima fase è importante, abbiamo detto, cambiare la prospettiva, parliamo sì di vente emozionale, ma passiamo a guardare le cose dal punto di vista del cliente, quindi acquisto emozionale lo chiamerei più che quindi processo di acquisto più che processo di vendita. Abbiamo detto il target di clientela, capire la value proposition, quindi focalizzare la nostra attenzione sui benefici che diamo con i nostri prodotti, con i nostri servizi. E terzo, capire quella che è la customer experience, quindi mapparla proprio, mappare i punti di contatto. Ecco, quindi chiudo qui la prima parte diciamo così, sulla chiamata vendita emozionale, insomma poi possiamo chiamarla come vogliamo. Ecco. Spero di essere abbastanza chiaro su questa parte qui. Poi comunque abbiamo tempo anche dopo se vogliamo, per parlarne. Allora,
L'altra cosa che Ascom mi ha chiesto di raccontare, insomma, in questa seconda parte, sono due progetti, presentare due progetti che proprio, insomma, Ascom ha guidato, ha portato avanti, ha lanciato 3 anni fa. Quali sono questi progetti? Nell'ambito stesso di un progetto regionale in cui l'obiettivo degli enti, come Ascom, era proprio quello di arrivare proprio anche degli input, quindi non soltanto fare formazione, laboratori, ma insomma che ci fossero anche degli input veri e propri dei prodotti turistici. Non si è arrivati alla parte della commercializzazione perché insomma non era possibile farlo, però insomma ci abbiamo lavorato molto. Allora, quali sono questi due progetti? Eccolo qua, il primo si chiama La riscoperta scientifica, lanciato da Ascom, il secondo, fatto con Ascom, il secondo, sempre Confcommercio, però seguito da Confcommercio Vicenza, l'ESAC, che è l'ente di formazione vicentino, sulla rotta di Pigafetta. Ecco, ho avuto il piacere di essere coinvolto in questi due progetti, uno appunto gestito quindi seguito qui da Padova e l'altro appunto seguito a Vicenza. Partiamo dal primo, la riscoperta scientifica. Allora, come nasce il progetto? Come nasce il progetto? Questo è importante. Allora, vi racconto un po' romanzandola. Un giorno di 3 anni fa arriva la telefonata di Ascom di Anna Trevisi. Io Ascom non ci avevo mai collaborato con Ascom di Padova, probabilmente qualcuno ha fatto il mio nome, sentite questo disgraziato vicentino, e insomma mi chiama Anna Trevisi, ha detto buongiorno Zucchetta, noi abbiamo questo progetto, la riscoperta scientifica, praticamente valorizzare la Padova scientifica. Le interessa collaborare? Caspiterina, ha detto, e vengono a chiedere a me, che sono vicentino, che prendevo 4 in fisica, vengono a parlare della Padova scientifica. Io naturalmente che mi lancio, che mi faccio prendere entusiasmo, ma certamente sarà un gioco da ragazzi, dottoressa Trevisi, lo faremo sicuramente, adesso la sto un po' romanzando, però effettivamente è un po' partita questa proposta che mi ha subito preso. Però ecco, la domanda subito dopo, adesso parlo seriamente, ovviamente, che ho fatto Anna Trevisi, ho detto sì vabbè, ma chi sono i giocatori? Cioè con chi facciamo la partita? Cioè, devo fare io qualcosa dall'inizio alla fine? No, mi ha spiegato. I giocatori sono giocatori importanti, i soggetti coinvolti, che non è che si pensa a fare un progetto soltanto qui in casa. E allora i soggetti che sono stati coinvolti di fatto sono questi principalmente. Sono 2 categorie, tipologie di soggetti. Il primo i siti scientifici, se vanno a fare appunto un progetto sulla Padova scientifica, ecco qui, e sono praticamente il Museo di Storia e Medicina di Padova, l'Orto Botanico di Padova, il Palazzo del Bo, la Specola e il Museo di Storia della Fisica, che tra l'altro è stato riorganizzato e strutturato proprio 1 anno fa, quindi noi l'abbiamo visto ancora prima che fosse lanciato. Poi però ovviamente da soli non si va da nessuna parte, se poi mancano i soggetti proprio che poi alla fin fine tecnicamente porta avanti le cose, perché poi non ci sono quelli, e quindi sono stati coinvolti ovviamente degli operatori turistici, chi lavora. E chi sono? Le guide turistiche Ascom Padova, qui abbiamo la dottoressa Comida, quindi che ha partecipato attivamente a questo laboratorio, l'associazione La Torlonga che gestisce la Specola, poi un agriturismo, un altro hotel e infine è stato coinvolto anche Play the City, non so se lo conoscete, è una società di Vicenza che si occupa appunto di gamification del turismo, sono molto bravi e sono stati coinvolti appunto perché insomma ci vuole anche chi fosse esperto proprio di turismo esperienziale, possiamo chiamarlo così Giancarlo, chiamiamolo lo stesso, poi insomma ci intendiamo. E questi quindi sono un po' i giocatori in pista. Qual è stato praticamente, che metodo abbiamo seguito per arrivare appunto al risultato che adesso vediamo? Questo processo partecipativo, perché di fatto è stata proprio una partecipazione ed è stato il bello, con tutte anche le difficoltà poi all'inizio di parlarsi, di conoscersi, ognuno che mettesse il proprio, perché insomma è un gruppo di lavoro, alcuni si conoscevano, altri no, è stato molto sfidante. Ecco. E quindi quali sono state le tappe? Proviamo a vederle insieme perché è importante anche dire qual è il metodo. Beh, prima di tutto abbiamo fatto una sorta di ore di formazione di alfabetizzazione turistica, la chiamo così, perché? Perché da un lato ci sono soggetti che il turismo lo conoscono bene, le guide piuttosto che gli hotel e gli altri. Poi però questi referenti dei siti scientifici, bravissimi nel loro mestiere, ma magari però di turismo, alcuni
più esperte, un po' meno. Ecco quindi che abbiamo fatto un po' una sorta, abbiamo parlato delle dinamiche turistiche, così giusto un po' per essere tutti quanti allineati. Abbiamo parlato di quello. E poi abbiamo cominciato a lavorare seriamente, e quindi abbiamo detto, vabbè, ma da dove partiamo? Qual è il contesto turistico Padova, la Padova scientifica? E quindi ci hanno chiesti Padova cos'è, cosa non è, insomma, ognuno ha messo il suo, siamo partiti dai dati, dalle presenze, dagli arrivi di Padova, di quello che era il 2018, quindi l'anno precedente, quello in cui abbiamo fatto il lavoro. Ed è stato importante partire dai numeri, si parte dai numeri, più o meno con quelli si fa i conti, arrivi, presenze, non solo quelle, ma adesso sto un po' sintetizzante. Ci siamo chiesti appunto che tipo di turisti arrivano a Padova, sì, soprattutto stranieri, o circa la metà, ma poi anche ci sono tanti escursionisti che vanno e vengono in giornata. C'è un destination management plan di Padova? Sì, c'è anche adesso praticamente, con tutta una serie di tematismi legati alla Padova turistica. E poi però, ultima, non meno importante, ovviamente, oltre a varie tipologie di turismo, Padova, città della scienza, perché così, insomma, siete padovani, insomma, lo sapete, Padova, città della scienza, e quindi questo è stato un po' il focus di partenza. Poi ci siamo chiesti, ragionando, vabbè, ok, abbiamo un sacco di siti scientifici, ma questi siti scientifici possono trasformarsi in un prodotto turistico? Vale la pena investire tempo su un progetto di questo genere? Ovviamente la risposta è stata positiva, ha detto sì, c'è possibilità di lavorare, di creare qualcosa di importante. Che obiettivi vogliamo darci? Perché ovviamente quando si mette in piedi un progetto, poi lo si perfeziona in corsa, ma soprattutto ci si chiede se ha degli obiettivi. Questi obiettivi, prima di tutto, valorizzare tutto questo patrimonio scientifico, testi, strumenti, luoghi che ci sono a Padova. Poi rendere praticamente il mondo della scienza accessibile un po' a tutti, perché molto spesso pensiamo alla scienza come qualcosa di pochi eletti, che solamente qualche Einstein, invece in realtà l'obiettivo era proprio quello, cercare di avvicinare un po' i turisti al mondo della scienza in maniera che fosse un po' divertente, piacevole, originale, ecco, questo era un po' l'obiettivo che ci siamo posti. Cercare di integrare i vari tematismi, in particolar modo questi siti scientifici che magari vengono visti magari un po' a sé stante, cercare di integrarli tra di loro in qualche modo, con l'obiettivo di far sì che uno possa venire a Padova per vedere tante cose e anche magari allungare la permanenza proprio sfruttando meglio questi siti scientifici. Poi l'obiettivo anche era quello proprio di far parlare un po' di più le istituzioni scientifiche e il sistema turistico locale, perché è fondamentale, si parlava di destinazione prima, lo sposo in pieno quello che diceva il collega prima, e quindi è fondamentale. Abbiamo creato quindi questo laboratorio progettuale, abbiamo lavorato praticamente alla definizione del prodotto, quindi abbiamo ragionato, vi dicendo, ci hanno parlati tanto, e alla fine cosa siamo arrivati a definire? Questa è un po' l'introduzione. Un pacchetto, praticamente l'obiettivo, la faccio semplice, di un paio di notti, un paio di notti di Padova, in un hotel 3 stelle o qualcosa di questo genere, l'accompagnamento, sfruttare in senso positivamente la professionalità delle guide Ascom per accompagnare per i 2 giorni, per mezza giornata, per l'intera giornata, diciamo così, i turisti. E poi soprattutto quello che è stato un po' così, diciamo, la chiave così per caratterizzare questo prodotto turistico e renderlo piacevole, originale, di fatto abbiamo inventato un gioco, e qui è stato il contributo importante di tutti, in particolar modo di Play the City, insomma, che fa di mestiere. In sostanza, questo è un po' preso proprio dal disciplinare prodotto, fondamentalmente, cioè l'obiettivo qual era? Era far sì che tutti quanti i turisti, cioè che vengono qua, che vanno, non so, all'orto botanico, siano stimolati a visitare anche il MUSM piuttosto il Museo di Storia della Fisica, insomma un po' tutti quanti questi siti scientifici. Come fare, come non fare? Allora, ci siamo inventati, eccolo qui, mi sembra di aver visto che ce ne sono altri qui presenti, poi potete vedere, questo passaporto scientifico. Che di per sé non è niente originale, perché ci sono appunto un po' in tanti itinerari, c'è diciamo così il passaporto, dove praticamente uno mette il timbro ogni volta che si reca su qualcuno di questi luoghi. Il concetto è abbastanza simile. In più cosa abbiamo fatto? Ci siamo inventati una storia, in poche parole, questa Elisa, questa studentessa padovana che rispolvera o scopre una lettera di un suo antenato del Settecento, e dice: prosegui tu le ricerche per scoprire questi luoghi scientifici e insomma
poche parole, abbiamo stimolato un po' tutti quanti a visitare questi luoghi. Cosa succede? Che sul passaporto scientifico, che viene distribuito da ognuno di questi siti oppure dalle guide, dalle agenzie di viaggio che vogliono commercializzare questo prodotto, un codice univoco, perché il passaporto è personale, scrive il proprio nome, si va, che ne so, dico al MUSME, viene messo il primo timbro e di fatto ci si collega a un sito, abbiamo fatto appunto questo sito, al quale praticamente al termine della visita c'è un gioco, si devono rispondere a 7 domande, mi sembra che fossero 7 domande, alcune semplici, alcune un pochino più ovviamente più difficili, per che uno mostrasse effettivamente di aver seguito questo percorso e le spiegazioni fatte dalle guide. Ecco. Quindi con l'obiettivo insomma di fare una sorta di piccola competizione, stimolare ovviamente a visitare tutti quanti questi 5 siti scientifici, a porsi il timbro, ripeto, non è niente di originale, tanti itinerari che hanno portato caratteristica, però il gioco insomma è abbastanza carino, ecco, quindi se guardate il passaporto c'è la storia di questa Elisa, un po' insomma quanto romanzato. Quindi questo è un po' l'obiettivo. Eccolo qua. Ci siamo chiesti anche qui, questo gioco a chi potrebbe andare bene? Beh, sia turisti stranieri, italiani, escursionisti, ma anche residenti stessi che si diceva prima, a volte noi non conosciamo le città, i luoghi in cui viviamo, ed è vero effettivamente. Pensiamo che proprio perché l'obiettivo era approcciare un po' tutti quanti, grandi e piccoli, esperti e non esperti, al mondo scientifico, pensiamo che con questa modalità così un po' divertente di gioco, anche gli studenti che magari un po' si rompono a volte a ascoltare le certe descrizioni, di renderlo magari un po' più interattivo. Va benissimo per gli individuali, ma anche per i gruppi. I gruppi avevano messo un limite di 24 persone. Perché? Perché di fatto la specola, per motivi proprio logistici, non può ospitare più di 24 persone. E quindi, dopo, se ci sono gruppi di 50 persone, beh, si fa presto, si divide in due, quindi il gioco è fatto. Però ecco, di fatto questo è un po'... Può essere fatto su base individuale, perché c'è l'accompagnamento delle guide che è importante. Quindi questo insomma è un po' quello che abbiamo fatto. Ci siamo chiesti anche lì con chi creare partnership, agenzie incoming, sì, perché sennò poi chi è che lo vende? Certo, le guide hanno un ruolo importante, l'hotel può venderlo. Io sono convinto che un ruolo importante lo possa avere le agenzie incoming, commercializzare online o non online, non ha importanza, l'importanza di poter vendere. Ci siamo chiesti come comunicare, come promuovere, come rendere commercializzabile questo prodotto, ecco, su tutte le domande che ci siamo posti, sul quale abbiamo lavorato. Poi abbiamo fatto una cosa bella, divertente, abbiamo fatto il test di prodotto, perché qua bisogna provarlo, ma come noi mettiamo in piedi questa cosa qua, non sappiamo se funziona o non funziona. Beh, insomma, abbiamo coinvolto parenti, amici, di tutti i più esperti. Quanti abbiamo fatti, Anna? Centinaia di persone, 2 o 3 occasioni, amici e parenti, tutti contentissimi. Anche io ho portato parenti, amici e compagnia bella, tutti quanti, o anche tecnici ovviamente del turismo, stati contenti, proprio l'abbiamo fatto e hanno giocato con questa app col cellulare, collegandosi di volta in volta nei vari siti. È stato veramente divertente, è stata una bella esperienza. Poi non siamo finiti lì, perché un prodotto turistico non basta costruirlo, idearlo o testarlo, bisogna riportarlo, in sostanza creare quello che si chiama il disciplinare di prodotto. È un documento, di fatto, in cui si parte da quello che è il contesto, un po' quello che avete visto prima, qual è il contesto in cui si lavora, perché il concept esperienziale, come si vuol dire, cioè cosa vogliamo fare, qual è il target, che tipo di promozione, quali canali, ecco, utilizzare. Tutte queste cose qua, non basta così dirsi la voce alla macchinetta del caffè, vanno messi su un pezzo di carta, c'è poco da fare, altrimenti rimane tutto belle idee, ma se io devo andare dal mio capo a presentargli questa riscoperta scientifica, non posso dire: scusa Giancarlo, cosa ne pensa di questo prodotto? Io dico a voce, magari così lo prendo al momento giusto e sì, Alberto, bello, mi piace. Ma probabilmente preso da 1000 cose, Giancarlo dice: ascolta Alberto, sì, l'idea mi piace, portami un documento in cui praticamente mi spieghi per filo e per segno cosa vuoi fare. Ecco che allora Giancarlo, se lo studierà, dice: ok Alberto, andiamo in pista, mi piace, approfondiamo sta cosa qua. Quindi disciplinare il prodotto è molto molto importante, ecco, un po' il documento che diciamo che contiene tutto quanto, è un po' come quando si parla del marketing plan, del business plan. Disciplinare il prodotto, un po' il principio è proprio quello. Ecco, quindi questa è la riscoperta scientifica. L'altro progetto che ho seguito, sempre 3 anni fa,
prima del Covid proprio, perché poi si è bloccato purtroppo a causa del Covid, non è stato possibile andare avanti. Mi auguro che si possano domani portarli in pista realmente, che qualche agenzia incoming se ne faccia carico poi di commercializzarlo, di metterlo a punto. Secondo progetto è sulla rotta di Pigafetta. Chi è Pigafetta? Beh, sono vicentino, e quindi Pigafetta in sostanza era uno storico, diciamo così, del 500, che di fatto ha accompagnato Ferdinando Magellano nel primo tour, nel primo giro, era un tour turistico, prima circumnavigazione del globo, è il primo vero giro intorno al mondo che è stato fatto. Lui, non so come sia capitato praticamente con Magellano, è stato imbarcato, erano 3 navi che hanno fatto il giro, ne è arrivato praticamente soltanto uno. L'obiettivo era quello, in sostanza, di andare a trovare nelle Filippine, soprattutto, quindi nuove rotte, logicamente, fare il giro del globo e arrivare alle Filippine per le spezie, che era un bene preziosissimo dell'epoca. Come è fuori questa idea del Pigafetta? Non diciamo come si è inventato il Pigafetta? Sì, perché a Vicenza si era creato appunto un gruppo di lavoro col patrocinio del comune, tutto quanto, Pigafetta 500, proprio perché ricorreva i 500 anni di quando sono partite le navi, e per concludersi adesso, in questi anni qua, il momento del ritorno, diciamo, della nave del Pigafetta. Pigafetta è sopravvissuto e ha raccontato la storia di questo viaggio. E anche qui il processo partecipativo, di fatto, ecco, questo è il giro che ha fatto, partendo dalla Spagna, ha fatto tanto il giro, un bel giretto, insomma, è durato parecchio. Anche qui, operatori coinvolti, un po' di tutto di più, bed and breakfast, piuttosto che un'associazione per didattica che lavora appunto con i musei di Vicenza, tanti altri soggetti, un ristorante specializzato appunto nella cucina asiatica, nelle spezie. Ecco, il concetto praticamente, la metodologia di lavoro è stata la stessa appunto seguita qui a Padova, quindi il processo partecipativo, il laboratorio, un po' di formazione prima, perché anche lì c'erano soggetti che magari il turismo così ne hanno solo sentito parlare e basta. Siamo partiti qui il contesto turistico, arrivi, presenze, qual è il tipo di turismo, diciamo così, prevalente a Vicenza, quello culturale, il business, tra fiere e via dicendo, il turismo religioso, abbiamo tante cose interessanti anche lì, adesso parlo un po' da vicentino, un po' di sano campanilismo, Palladio, la Basilica Palladiana, la Basilica Monteberico, adesso appunto sto lavorando col comune per il turismo religioso, sono 500 anni dall'apparizione della Madonna di Monteberico, ecco i Colli Iberici, ma poi tutte quante le altre località, Bassano, Marosti, Casiano, insomma, chi più ne ha più ne mette. Questo abbiamo fotografato il contesto, da lì siamo partiti. Obiettivi, cercare di prendere spunto dal viaggio del Pigafetta per raccontare un po' il patrimonio culturale della città in maniera adesso Palladio, va benissimo, però a dire Palladio proviamo anche a lanciare qualche altra figura, qualcosa appunto che potesse un po' richiamare, diversificare. E raccontare la storia del primo viaggio intorno al mondo, prima crociera, non c'era la costa ancora all'epoca, poi cercare anche di portare in sostanza lo spirito imprenditoriale del Veneto del 500, anche quello attuale, qua non solo vicentino ovviamente del Veneto, lo spirito rinascimentale, l'imprenditoria, la voglia di fare, di scoprire, è una cosa che caratterizza insomma un po' il mondo veneto tuttora, non solo il Veneto. Quindi abbiamo voluto anche un po' portare questo pensiero, chiamiamolo così, del passato. E logicamente, così come per Padova, con la riscoperta scientifica vogliamo allungare la permanenza media delle persone. A Vicenza abbiamo ancora un problema ancora più grosso rispetto a Padova, si ferma poco tempo, vogliamo allungare, perché a Vicenza sono convinto, adesso non è campanilismo, insomma è realismo, penso che possa dare molto di più insomma che una visita di mezza giornata, una giornata, quindi l'obiettivo era proprio questo. Cosa abbiamo fatto? Anche qui ragionando, grazie un po' a tutti quanti, alle persone, ai vari soggetti presenti che hanno partecipato a questo tavolo di lavoro, a questo laboratorio esperienziale, a mettere in piedi un po' un pacchettino di 3 giorni e 2 notti. Divisi come? Il primo giorno, il giorno d'arrivo, più col tema soprattutto culturale, con un pomeriggio di visita così, una passeggiata alla casa del Pigafetta, qualcosa un po' di molto semplice, che si vuole concludere con l'aperispezie, l'abbiamo chiamato. A Vicenza c'è questa biblioteca La Vigna, che è molto interessante, ha tutta una serie di
piante, anche di spezie, insomma lavoro anche sul mondo scientifico proprio. E l'obiettivo era fare questo aperitivo sulle spezie proprio per richiamare il viaggio del Pigafetta, lo scopo insomma, del viaggio di Magellano, che era la ricerca di tutte quante le spezie. C'è una lira, pernottamento, lo dico, riporto in maniera semplice. Secondo giorno abbiamo detto, vabbè, ok, va bene il tema culturale, ma proviamo a metterci dentro qualcosa anche di paesaggistico, di esperienziale. E allora in sostanza abbiamo detto, proviamo a far fare un giro in bicicletta, visto adesso con le bike si va dappertutto, e ci siamo consentito un po' tutti quanti, anche ai meno sportivi, di girare, facciamo un giro in bicicletta intorno a Vicenza. Questo è un po' il riepilogo. In realtà la cosa un po' potevamo trovare comunque un tema che è un po' originale per collegare il giro in bicicletta, Vicenza e dintorni, con il Pigafetta. Cosa facciamo, cosa non facciamo? E allora, anche lì lavorando, abbiamo, qui purtroppo ce n'è una soltanto, se volete vederlo, è un po' meglio, qui lascio girare, abbiamo creato questo. Abbiamo provato a collegare i luoghi, le tappe diciamo del viaggio di Magellano con dei luoghi di Vicenza, quelli che dicevamo. Abbiamo fatto un po' questa, diciamo così, questa analogia. Da un lato vedete appunto il mondo, il planisfero, e dall'altro il percorso in bicicletta, e abbiamo sotto, vedete, lì si vede un po' meglio rispetto a qua alla slide, Piazza Matteotti, un po' la partenza di Magellano, perché non è che ci siamo inventati i luoghi così, il collegamento in maniera stramparata, perché Piazza Matteotti, che è proprio quella di fronte al Teatro Olimpico, una volta era un porto. Ecco perché abbiamo collocato lì la partenza come la partenza di Magellano col suo viaggio. E dopo tutte quante le altre località, avete c'è l'associazione Canalie con Monteberico, non mi ricordo perché adesso questa associazione, l'Equatore con Arcugnano perché l'Equatore racconta Pigafetta, all'Equatore ci vedeva le stelle, tutto quanto, ad Arcugnano c'è un osservatorio. Insomma, abbiamo fatto tutta una serie praticamente così di analogie proprio per cercare di raccontare questo percorso in bicicletta. Terzo giorno invece, vista un po' dei luoghi classici di Vicenza, il Teatro Olimpico, la Basilica, e poi abbiamo inserito, grazie appunto a questa associazione didattica museale di Vicenza, dei laboratori esperienziali sempre legati alle spezie piuttosto che vestiti e l'abbigliamento dell'epoca. Quindi abbiamo cercato di collegare tutto quanto, viaggio di Magellano e del Pigafetta, che è arrivato in fondo, con le proposte. Ecco, questo fondamentalmente. Anche qui ci siamo chiesti, a chi lo possiamo proporre? Un po' tutti quanti, ma anche ai residenti stessi, e vicinini, agli escursionisti, gli stranieri, italiani. Un tour, un pacchetto molto semplice, niente di che, per carità, non vogliamo enfatizzarlo più del dovuto, però un po' anche la scusa, soprattutto anche sul giro in bicicletta, per approfondire aspetti non solo culturali, ma anche naturalistici, enogastronomici. Insomma, sappiamo tutto quello che abbiamo qui nel Veneto, ma in Italia, anche a livello proprio di enogastronomia. E un po' di coinvolgimento culturale, coinvolgimento anche ludico, un po' di divertimento col giro di bicicletta. Anche lì avevamo pensato poi dei giochetti, dei quiz sul posto, non dico una caccia al tesoro, ma ecco, questo è un po' che ore sono? Di tempi ci siamo, dai, quindi questo è quello che abbiamo fatto, quindi la riscoperta scientifica a Padova, che sembra un progetto interessante, sarebbe bello riprendere proprio, e poi è questo qua sulla rotta del Pigafetta. Bene, io vi ringrazio l'attenzione, sono stati bravi a seguire questo qua, visto che sono stato un'ora, quindi insomma spero che due argomenti un po' differenti, e grazie a voi. Perfetto, che spegniamo. Grazie Alberto. Io per introdurre l'ultimo intervento approfitto sempre dei ganci dei nostri relatori e parlando di quello che è la parte esperienziale sia dal punto di vista emozionale che come poi si è tradotta nella costruzione di prodotti turistici nello specifico. Vi racconto anche e vi do sempre delle pillole in più, passatemelo, rispetto a quello che con Fiabet vogliamo fare sulla scorta di quanto vi ho raccontato.
i prossimi passaggi, oltre a quanto è l'oggetto dell'incontro di oggi, sarà anche quello di realizzare dei webinar. Andremo a realizzare prossimamente sempre più spesso dei webinar su prodotti turistici specifici. Penso, intanto per citarvene uno a titolo di esempio, il trenino storico di Dante, che è il trenino che da Ravenna va a Firenze e che, approfittando di quella che è anche il periodo di rievocazione rispetto a Dante stesso, ok? È un elemento di turismo, cioè l'obiettivo qual è? È quello di offrire ai nostri colleghi agenti di viaggio, oltre che tutta quanta la parte sindacale per cui è nota Fiabet, o la parte di formazione per dare nuovi strumenti, anche nuove tipologie di prodotto su cui relazionarsi con colleghi che propongono specificità e particolarità, su cui banalmente costruire un'escursione, costruire un weekend, inserendo motivazioni di viaggio nuove e quindi interfacciandosi sulla scorta di quanto ci ha appena raccontato Alberto, ok, sul modo con cui meglio definire i requisiti dei nostri clienti e quelle che sono le loro aspettative. Aspettative che oggi ci vengono come ultimo relatore raccontate da Rossana Comida, che è la presidente delle guide, e che nello specifico va a raccontarci quella che è l'esperienza su Padova Urbis Picta. C'è già qualche collega in giro per la regione che ha colto l'Urbis Picta facendolo proprio in maniera impropria, ma comunque non importa, non siamo gelosi di questa cosa, anzi è un elemento che valorizza ancora di più Padova e la città, visto il percorso che ha fatto per l'ottenimento del sito UNESCO, che siamo comunque l'unica città ad oggi ad averne due, nell'ambito cittadino stesso, tra l'orto botanico e l'itinerario, il percorso di Urbis Picta relativo al 300 e alla medievalità e al percorso pittorico che rappresenta, ma che adesso ci va a raccontare con maggiore attenzione e definizione di particolari. Rossana, grazie. Sì, sì, è comodo pure a te. Io mi faccio introdurre un video. Wow. No, vabbè, è storico questo video. Non sento l'audio però. Manca l'audio? No. Non sento l'audio, sì. La musica, sai. Sì, bella. Se devi staccare. Non so. Questi sono gli 8 siti dell'Urbis Picta. Bella era con la musica, era Basso a destra. basso a destra. Ecco. Allora, faccio ripartire. Si sente? Sentite?
Ecco, allora, buongiorno, io sono Rossana Comida, la presidente delle guide Ascom, e ho partecipato assieme ad Ascom e ad altri attori importanti come il Comune di Padova, le agenzie di viaggio, la Fiavet, eccetera, prima della vittoria, naturalmente, finalmente, del conferimento di questo importantissimo, diciamo, valore che Padova ha avuto, diventando città UNESCO per la seconda volta. Quindi prima di questo, prima del Covid, noi abbiamo vinto la candidatura ha vinto nel luglio dello scorso anno, quindi è pochissimo tempo. Abbiamo preparato con grande consapevolezza e con grande volontà, diciamo, questo itinerario URSS Picta, di cui qui avete visto gli 8 siti, a cui probabilmente si aggiungerà anche un ultimo più avanti, quando il Castello Carrarese sarà attivo finalmente, il 9° sito, perché il castello, anche lì nel castello noi abbiamo fatto molte visite guidate in occasione del Castello Festival, quindi gli eventi musicali all'interno delle sale, dove ci sono ancora tracce di affresco molto importanti che ricordano la storia della città, soprattutto il legame che aveva la signoria dei Carraresi con Luigi d'Ungheria, e di conseguenza con le vicende storiche che hanno caratterizzato anche, diciamo, con questa alleanza un po' la fine della signoria che si è messa contro Venezia. Poi, come sappiamo, nel 1405 Padova verrà conquistata dai veneziani, e quella è una data dal quale non si può prescindere mai quando si parla di Padova. È una data che più o meno sono gli anni in cui i veneziani conquisteranno tutta la terraferma. Vicenza si concederà l'anno prima, nel 1404, poi ci sarà Verona, Rovigo, e la Repubblica arriverà fino a Bergamo e Brescia. Da quel momento la storia delle città locali terminerà definitivamente e ci sarà solo il governo della Repubblica generalizzato. Quindi, ed è anche quella la data, nel 1405, in cui si interrompe questa straordinaria vicenda che aveva visto l'inizio nel 1305 con la Cappella degli Scrovegni, che è il punto cardine di tutto l'itinerario. Si conclude praticamente 100 anni dopo, nel 1405. In questi 100 anni, diciamo, sotto il governo dei Carraresi, la città sviluppa questo straordinario, diciamo, Weltanschauung culturale, si può dire, un insieme di pitture. Si parla di pitture perché l'URSS Picta è la Padova dipinta, una serie di pitture ad affresco, quindi pitture caratterizzate per essere dei cicli di affreschi, che hanno per qualità l'impronta giottesca, quindi si presentano con questa nuova forma, diciamo, artistica che caratterizzerà la maniera moderna, cioè questi spazi tridimensionali volumetrici, una forte plasticità nelle immagini, che, come sappiamo, Giotto inaugura ad Assisi prima, ma insomma la vera opera autografo di Giotto è la Cappella degli Scrovegni. Quindi una modernità nella pittura, una nascita, diciamo, di una maniera moderna che sarà fondamentale per poi tutto il futuro del Rinascimento italiano. Quindi coinvolgerà questa invenzione della prospettiva intuitiva, verrà poi codificata a Firenze da Leon Battista Alberti al Brunelleschi la prospettiva scientifico-matematica, ma diciamo che a Padova Giotto la inaugura questo, e avrà un successo immediato questa sua pittura, anche per il forte realismo che metteva nella rappresentazione delle figure. E quindi da Giotto in poi gli artisti che saranno influenzati dall'opera di Giotto e verranno a vedere la Cappella degli Scrovegni lasceranno negli oratori, nelle chiese, caso appunto in questi 8 siti, altri 7 siti oltre, e anzi 8 con il castello, una pittura omogenea per qualità pittorica e tutta all'interno di una precisa cultura che diciamo faceva riferimento alla raffinatissima corte della famiglia da Carrara.
Una pittura che ha vinto perché è stata riconosciuta come un unicum nella storia dell'arte. Non ci sono infatti altre pagine simili della storia dell'arte, quindi un periodo preciso della cultura mondiale, un periodo che è un insieme di fattori. Questa pittura è un insieme di fattori politici, storici, pittorici, di rivoluzione del pensiero, che non ha uguali e che quindi ha un grande valore ed è stata riconosciuta come di grandissimo valore. Quindi una pittura che di un'epoca, no? Come diceva Goethe per la sua epoca, che non tornerà tanto presto, quindi non potevamo perdere l'occasione di stigmatizzare questo momento storico, pittorico e artistico. Doveva per forza essere una vittoria, perché Padova per questa visione se la meritava tutta. E allora mi è piaciuto la presentazione di Alberto sulle neuroscienze, quindi sul ribaltamento del concetto per cui adesso un turista o chiunque voglia decide qualcosa, prima sceglie, poi sente, poi pensa, no? Ed è proprio così, cioè le nostre scelte devono stare all'interno non di un rapporto commerciale, ma di una relazione emozionale profonda. E appunto questa vittoria dell'UNESCO, cosa c'è di più emozionale, di più profondo in questo testo miracoloso della modernità che è appunto il testo dell'UNESCO, no? Essere un sito UNESCO significa avere il simbolo UNESCO è un simbolo potentissimo fondamentalmente, no? Che nasce nel 1946 a Parigi ed è associato a tutto quello che di più prezioso l'umanità ha lasciato al mondo, cioè quello che l'uomo ha lasciato all'altro uomo è stato raccolto all'interno di questo, diciamo, marchio di valore e che non ha per adesso nessun altro pari. E comunque è capace di attivare tutta una serie di scelte, perché effettivamente noi guide turistiche abbiamo verificato che c'è stato un forte aumento di presenze e soprattutto questa nuova narrazione, perché i siti ci sono sempre stati a Padova, noi li conoscevamo anche bene, c'è stata anche la mostra nel 2000 che li aveva raccolti tutti, la mostra si chiamava Giotto il suo tempo, quindi già però una narrazione così importante, un racconto nuovo ancora non era stato praticamente sviluppato, e quindi abbiamo rilevato che i turisti cominciano a conoscere l'Urs Picta, vengono e chiedono l'Urs Picta, e noi abbiamo con il tempo, anche con questo, diciamo, tavolo di lavoro e laboratorio, abbiamo iniziato a sviluppare questa narrazione così importante, e adesso siamo anche in grado e sempre di più ci diciamo alleniamo a raccontare la città di Padova così come non era stata mai raccontata in verità, non perché i siti non ci fossero o non avessimo capacità di raccontare il Battistero o la Cappella degli Scrovegni o il Palazzo della Ragione, ma perché li abbiamo legati in un unicum, in un unico racconto. Quindi insomma è stata anche una riscoperta generale che riguardava la città, perché per esempio quando io ero bambina e andavo con la mia mamma in Piazza dei Signori a comprare al mercato, che c'è sempre stato dal Medioevo il mercato, e si passava sotto l'arco, no, del Palazzo del Capitano, io ero molto piccola e entravamo in questo spazio nella corte di Piazza Capitaniato e mi chiedevo sempre che spazio fosse quello, uno spazio molto in pieno centro storico che, diciamo, tendeva a essere molto raccolto, molto intimo, dava l'idea di uno spazio privato. Ma la mia mamma, come tanti padovani anche del tempo, considerando la damnatio memoria che Venezia aveva fatto su Padova e che è rimasta fino a non tanto tempo fa, perché loro conquistando Padova volevano distruggere l'identità della città.
fecero un lavoro di distruzione di monumenti, per esempio nel Battistero, che è un sito, uno dei siti, sradicarono le tombe dei carraresi di Fina Buzzaccarini, che aveva voluto la pittura di Giusto dei Benabuoi dentro il Battistero di Francesco il Vecchio da Carrara. Oppure appunto distrussero il castello, che era meraviglioso, con grandissime sale dedicate a varie tematiche, come la sala tebana per esempio, o quella dei cavalli, che non ci sono più, e molte altre. Quindi il castello fu demolito. Una sorta di damnatio memoria che era stata estremamente efficace, perché loro avevano sradicato profondamente l'identità stessa di Padova. L'avevano sradicata così tanto perché non volevano che i padovani ricordassero più i carraresi, così pericolosi loro erano stati per i veneziani, tanto da minacciarli proprio fino ai bordi della laguna, perché sapete Venezia davanti è imprendibile perché ha una laguna molto estesa e il sottosuolo molto irregolare, per cui le navi si incagliano, era impossibile, non fu mai conquistata la città. Ma il retro delle spalle ce l'aveva scoperto Venezia, e quindi quando Padova, i carraresi avevano cercato di allargare i loro confini fino ai bordi della laguna, bastava attraversare quel braccio corto di mare ed eri in isola. E quindi questa è una delle ragioni per cui avevano bisogno, tema molto attuale ahimè, di un cuscinetto alle spalle abbastanza ampio per non rischiare la vicinanza. Questa è una delle ragioni per cui i carraresi erano proprio, alleandosi proprio con Luigi d'Ungheria, che è rappresentato nel castello carrarese, il suo simbolo, no? Il giglio angioino e il copricapo con lo struzzo che ancora campeggia sulle pareti delle vecchie prigioni dell'Ottocento nel castello. Quindi quella è una delle ragioni per cui Venezia decide di eliminare i padovani. Homo morto non fa guerra, disse Jacopo dal Verme tornando dai campi di guerra, e quindi loro massacrarono la famiglia nelle carceri veneziane, lì strangolarono tutti e la signoria finì in quel modo, e operarono questo lavoro molto importante di distruzione della memoria. Distruzione della memoria così importante che i padovani effettivamente non si ricordavano più. Non è così io lo so perché molti padovani hanno cominciato non da tantissimo ad andare a conoscere, non è una cosa proprio antica questa. Quando io ero bambina la Cappella degli Scrovegni era sempre aperta, c'erano i giardini pubblici, quindi si giocava lì, c'era una tenda rossa che proteggeva l'ingresso alla Cappella degli Scrovegni, e lì andavamo dentro io coi pattini, non dovrei dirlo, spero che non sia registrato, perché non ero l'unica, perché si giocava davanti, non c'era nessun controllo, e c'erano solo 2 o 3 pochi, insomma rari visitatori che osservavano a lungo, stavano a guardare le immagini, e io ero molto piccola e non sapevo cosa guardassero, e poi un po' alla volta le cose hanno cominciato a chiudersi, a prendere con il biglietto, con chiusure, eccetera, fino a che l'importanza, quindi è una cosa relativa anche l'importanza della Cappella degli Scrovegni per Padova, è una cosa recente, parlo di quanti anni? 40 anni, 40 anni, ecco, fa, insomma, è recente relativamente. Quindi Venezia distrugge questa identità. È solo un inciso, volevo dirne, che però gliene dà un'altra identità a Padova, cioè decide di dargli un'identità internazionale, che fu un successo clamoroso, fu un atto inaudito, non mai ascoltato, cioè loro decidono di fare di Padova l'Università di Venezia, e Padova diventerà l'unica università della Repubblica, e faranno un altro, chi voleva studiare praticamente nella Repubblica di Venezia doveva venire a studiare a Padova, e fanno un altro atto clamoroso che le università cattoliche non potevano fare, cioè aprono l'università ai protestanti e agli ebrei, quindi tutto il mondo del nord Europa scenderà a studiare praticamente all'Università di Padova. Identificheranno anche il Bo come l'edificio, era un antico albergo per sistemare gli studenti che già dal 1222 comunque avevano fondato un'università a Padova. Quindi si dà inizio. Tra l'altro Venezia lascia la città libera e sperimentale, la trasforma in un'università sperimentale con vuoti di leggi, per cui si potevano fare cose che altrove erano proibite. E questa grande libertà di sperimentazione
porterà Padova a diventare la capitale della medicina moderna, no? La capitale dell'anatomia moderna, con la fondazione, e qui mi riallaccio al progetto scientifico di cui ha parlato Alberto, con il quale abbiamo collaborato, perché noi abbiamo portato nel progetto scientifico appunto i turisti e abbiamo collaborato attivamente. Abbiamo sperimentato il patentino scientifico che è anche una forma interattiva, nel senso che dentro lo studente o il fruitore può entrare con un codice nel suo telefono e avere tutta una serie di domande a cui deve rispondere per avere il passepartout, per poi accedere all'altro sito. E quindi c'è anche questa iterazione. Quindi abbiamo collaborato in questi due itinerari, quindi la nascita, dicevo, fondamentale della medicina moderna, con l'ospedale di San Francesco Grande, la prima scuola clinica del mondo, che non è poco, quindi il primo dottor House ha girato per Padova, il primo grande diagnosta fu Giovanni Battista da Monte, per dire che comincia ad analizzare la malattia in modo scientifico per cominciare a fare delle diagnosi più accurate, più moderne, il primo orto botanico dove nasce la moderna botanica, il primo teatro anatomico dove si solidifica lo studio dell'anatomia. Quindi Padova è la capitale dell'anatomia e in quella università così importante e libera arriverà Galileo Galilei alla fine del Cinquecento e nascerà la scienza moderna. Quindi noi abbiamo nella nostra università anche avuto i 18 anni più importanti della sua vita, come lui ebbe a dire, di insegnamento di Galileo Galilei. Quindi l'università è, ma le due, i due progetti non sono distinti, sono anzi, il 1405 non è una data di cesura, cioè lo è per la politica, nel senso che poi i padovani continueranno a ribellarsi continuamente ai veneziani, ma nulla potranno fare perché il governo politico sarà di Venezia. Ma dal punto di vista culturale si fondono, insomma, l'Urs Picta e la Padova Scientifica sono uniti da un'unica narrazione, in verità, anche se sono due progetti diversi, perché proprio il primo che marchia Padova come città scientifica in assoluto è proprio Giotto. Dentro la Cappella degli Scrovegni c'è questo itinerario che abbiamo fatto seguendo le stelle e quindi dando all'Urs Picta anche un taglio astrologico, astronomico, che non è superstizio, perché noi abbiamo nella città di Padova, nel Palazzo della Ragione, sito Urs Picta, il ciclo astrologico più grande del mondo che rappresenta Tolomeo. Di fronte all'università arriverà Galileo che sovvertirà profondamente tutto, insomma, il sistema tolemaico. Sono due edifici che sono uno di fronte all'altro. Il testo, bellissimo testo astrologico, è stato ispirato a Giotto stesso, perché i testi raccontano che fu Giotto a dipingere questo enorme ciclo astrologico dallo straordinario splendore scenografico, rappresentando l'influenza degli astri sulla vita dell'uomo, secondo Tolomeo. E probabilmente fu Pietro d'Abano, grande medico, astrologo, perché nell'Università di Padova si insegnava medicina e astrologia. Ogni medico doveva essere anche un bravo astrologo e non avrebbe mai operato se le stelle si fossero voltate contrarie. E quindi proprio Pietro d'Abano probabilmente dette la linea a Giotto per la grande pittura, ora purtroppo persa dall'incendio del 1420, rifatta, però si sono ritrovate le immagini di Pietro d'Abano negli affreschi del 400, mentre quelli del 300 che rientrano nell'Urs Picta sono rimasti le immagini degli animali che rappresentano i tribunali. Dicevo, la grande impronta scientifica che Padova ha come capitale della scienza moderna e della medicina moderna gliela dà Giotto all'inizio, e prima ancora che nel Palazzo della Ragione, nella Cappella degli Scrovegni, perché nella Cappella degli Scrovegni lui dipinge nella scena della Natività una stella cometa, che è una delle prime stelle comete dipinte in assoluto, che rappresenta la cometa di Halley. La cometa di Halley, che era passata nel 1300, Giotto l'aveva vista e la vuole dipingere in modo naturalistico. Si sa che lui era un mago
per rappresentare in modo realistico le figure e le loro emozioni, no? I primi sguardi tra le figure che si guardano, dipinte, che si guardano, le dipinge lui. L'incontro tra Maria e Elisabetta è un incontro d'occhi prima, perché Elisabetta riconosce nella cugina la futura madre del Salvatore, uno percepisce questa emozione. Il Medioevo, che era cristiano, che era analfabeta, che sapeva, aveva sentito leggere o raccontare, riconosceva nell'immagine non solo la storia raccontata, ma anche quell'emozione che la pittura poteva rappresentare. Quindi Giotto non inventerà solo lo spazio prospettico tridimensionale, che è una grande apertura, perché dentro quegli spazi prospettici ci sta un sacco di cose, che nella pittura bizantina, quando completi l'opera, no, il piano, non ci sta più niente, ci sta soprattutto una mentalità realistica, ma apre anche ad un elemento emotivo, relazionale, la pittura, che prima la pittura non aveva, quindi è una grande rivoluzione che i suoi poi, diciamo, non allievi, perché non ebbe una scuola vera e propria, i suoi continuatori, i padovani, Giusto dei Menabuoi, al Battistero, al Tichiero e Avanzo, nella Cappella di San Giorgio, nella Basilica del Santo, Stefano da Verona ed altri svilupperanno in modo molto potente, e Guariento ovviamente nella Reggia Carrarese. Quindi quella cometa di Halley dipinta in modo scientifico, con una palla fuoco di fuoco rosso, diciamo, e una coda nerastra che non abbiamo tanto, che non corrisponderebbe tanto, perché le comete comunque rappresentano il primo imprinting realistico, una prima visione della scienza con la volontà di rappresentarla e di analizzarla in modo moderno. La cometa di Halley, diciamo che è stata molto legata, è sempre stata molto legata alla città di Padova, in quanto proprio la sonda Giotto, che fu chiamata Giotto appunto, dell'ESA, che è l'Agenzia Spaziale Europea, nel 1985 è stata inviata ad intercettare la cometa di Halley nel suo passaggio, perché Halley ritorna vicino alla Terra ogni tot di tempo. C'era una camera fotografica montata sulla sonda che era proprio padovana, quindi è questo Giotto che ci ha mantenuto vicino, ci mantiene continuamente vicino la cometa di Halley. E quindi questa macchina fotografica ci ha fornito una foto del nucleo della cometa, che è una foto abbastanza sfocata, però una foto epocale, perché per la prima volta abbiamo veramente visto come è veramente fatto il nucleo di questa cometa. È un grande sasso, un agglomerato di polvere e ghiacci, di acqua e altre sostanze, che quando arriva vicino al Sole emette, per il calore e per l'azione del vento solare, vapore e polvere, la famosa scia. Quindi c'è sonda Giotto e questa visione scientifica che è stata, diciamo, con cui Giotto ha marchiato Padova, è rimasta. C'è una continuità nei gesti delle cose e nel futuro delle cose che evidentemente hanno una loro storia interna. Quindi dopo la Cappella degli Scrovegni, gli altri itinerari astrologici sono naturalmente legati, non solo perché si può fare una narrazione tipicamente da storica dell'arte, posso farla spiegando le differenze tecniche che ci sono tra i vari pittori, la bellezza anche delle soluzioni formali che loro incontrano in luoghi difficili, come Giusto dei Menabuoi, che era un pittore gotico, dalla cultura gotica si ritrova a lavorare in uno spazio cubico molto, molto romanico, molto desueto per la sua intenzione di sfondare gli spazi verso l'alto, per cui inventa questa cupola del paradiso con tutte queste piccole aureole che salgono verso il Deus Pantocrator a sfondare la cupola, quindi c'è una volontà ascensionale. Oltre, diciamo, si può fare comunque una spiegazione tecnica, storico-artistica, e anche una spiegazione più storica, legando appunto la città alla cultura astrologica, che era astronomica, quindi legandola alla Padova scientifica. Si possono mescolare benissimo la visita del Palazzo della Ragione con la visita alla cattedra di Galileo per raccontare questa narrazione
ricordando che l'astrologia del tempo, oltre ad avere tutta una serie di risvolti estremamente piacevoli che ci prendono lo stomaco, perché si sa, io vorrei sapere, tutti voi sapete di che segno siete, giusto? C'è uno che non lo sa? Lo sapete tutti? No, sto scherzando. Però è così, perché l'astrologia pratica è comunque molto amata, è un gioco, ma al tempo era importantissima, era la cultura del tempo, cioè l'uomo era relativamente libero del suo destino. È proprio nella Cappella degli Scrovegni che l'uomo sarà libero, scegliendo i vizi e le virtù dopo la morte sulla croce di Gesù, di scegliere il suo destino dopo la salvezza dell'uomo da parte della morte sulla croce, appunto. Però era un pensiero quello della Cappella degli Scrovegni, e quello dominante era nel Palazzo della Ragione, dove invece per carità non c'era un determinismo astrologico così rigido, perché Astra non necessita sed inclinant, però gli astri inclinavano naturalmente, e naturalmente tu dovevi seguire secondo tua natura, come era disposto il tuo cielo, il tuo destino. È una cosa estremamente interessante, legata anche, e quindi si può anche fare un discorso scientifico politico seguendo le stelle che dal Palazzo della Ragione portano alla Piazza dei Signori, dove c'è il grande orologio meccanico, dove è presente l'eclittica, e anche nell'oratorio di San Michele, dove ci sono altre stelle che molto legate alla storia dei Carraresi. Il primo orologio meccanico d'Italia, quello di Piazza dei Signori, fu realizzato da Giacomo e Giovanni Dondi dall'orologio, che erano i medici astrologi del principe da Carrara. Erano gli astrologi che consigliavano, non solo medici che sapevano come curare secondo la disposizione, no, del cielo, e in base al segno zodiacale del principe loro riuscivano a fare, ma erano quindi astrologi che anche non solo medici, ma potevano consigliare il principe se era il caso di fare guerre, se era il momento debito, se gli astri aprivano le stelle dei varchi di libertà all'interno dei quali il principe e tutti potevano muoversi, e si poteva muovere per, non sapendo naturalmente completamente chiarissimo il destino, ma indicato dall'astrologo, se la guerra che avrebbe intrapreso il matrimonio con la famiglia sarebbe andato a buon fine o no. Quindi io ho sempre pensato che per una parte almeno della storia d'Italia, legata appunto alla cultura astrologica, che non è solo padovana ovviamente, ma riguarda anche tutti i cicli astrologici e l'importanza dell'astrologia in Italia, da Roma a Firenze, a Venezia, a Ferrara, fino insomma al meridione. Se fosse possibile riscrivere una storia cercando di capire se le guerre che sono state fatte sono state consigliate dagli astrologi, e quindi rivedere i cieli natali del protagonista e vedere com'era il cielo nel 1509, quando per esempio inizia la guerra di Cambrai, che fu una tragedia per Venezia che poi si risolse bene. Al tempo tutti gli astrologi avevano previsto un disastro in quella data, perché c'era stata una congiunzione nella Triplicitas Aquaticas, erano tutti i segni concentrati nei tre, cioè tutti i pianeti concentrati nei tre segni d'acqua, e quindi era sfavorevole per Venezia. E lo dipinse il Giorgione in Casa Marta a Castelfranco, esattamente questa situazione dei cieli negativa per Venezia, quindi è altrettanto interessante anche. Forse una storia si potrebbe riscrivere. Sicuramente noi una storia qui l'abbiamo scritta, abbiamo creato una narrazione per la Padova Urs Picta che si lega profondamente con la Padova scientifica, e adesso sta a voi ovviamente cogliere le agenzie di viaggio che saranno in grado di proporla nella maniera migliore. Noi naturalmente siamo disponibili, visto che la narrazione la conosciamo bene, alla collaborazione. Bene, quindi vi ringrazio. Grazie Rossana. Allora,
c'è un piccolo spazio se qualcuno ha delle domande o vuole porre qualche suggerimento, questione, discussione o quant'altro. Come ho fatto con la presentazione dei miei colleghi, colgo tutti i suggerimenti che anche Rossana ci ha dato, dicendo che Fiavet con la commissione incoming che ha come payoff la tutela della bellezza sarà presente anche quest'anno al VTE a Verona, dove c'è la fiera dedicata ai siti UNESCO e dove come Fiavet Veneto già avevamo prodotto una presentazione di alcuni itinerari turistici che andava dal weekend alla settimana, utilizzando sia l'Urbis Picta di Padova in prima battuta, perché essendo stata fatta l'anno scorso a Padova era proprio in concomitanza anche con l'avvenimento dell'ottenimento del sito UNESCO, Urbis Picta, e poi abbiamo inserito anche itinerari più completi che vanno a coinvolgere tutto il Veneto. Coglieremo i suggerimenti per coniugare la Padova scientifica con Padova Urbis Picta per presentare un ulteriore elemento di novità al prossimo settembre a Verona. Io intanto vi ringrazio, spero che l'esperienza di Reloading Travel sia stato un punto di partenza e che possa essere di utilità cogliendo le opportunità di chi si è relazionato e ci ha relazionato oggi sulle varie possibilità per entrare sempre più nel merito della costruzione di prodotti turistici e costruire sempre di più opportunità. Ricordo e chiudo con questo che Fiavet non ha nel suo animo e nel suo intento la costruzione di prodotti commerciali, ma la costruzione di opportunità commerciali per i nostri associati, e che cogliere una visione nuova, moderna, più presente, più partecipe alla vita associativa è un'opportunità di crescita per le nostre aziende. Interpretare il sindacato come qualcosa di vecchio e di stantio e che ha una relazione sociale solo istituzionale è una parte sicuramente importante, ma non è esaustiva di quello che è il sindacato oggi. Questo è nell'animo della presidenza nazionale, questo con tutti i limiti da me rappresentati è nell'animo mio, perlomeno per i prossimi 2 anni di mandato che ancora mi sono stati riservati dai colleghi. Vi posso garantire che abbiamo una squadra a livello regionale di una efficienza e di una efficacia unica che in poco si è mai rappresentata in questo modo, e c'è una grande determinazione e una grande voglia di partecipazione. Abbiamo però bisogno dell'aiuto di tutti, perché l'aiuto di tutti è elemento di crescita anche per noi, oltre che di essere più efficienti ed efficaci nelle possibilità di proposta. Se non c'è nessuna domanda io ringrazio. Mi taccio, prego. Innanzitutto complimenti per quest'ultima descrizione, che è veramente fantastico quello che si può proporre, e quindi proprio in questa ottica chiedo quali sono le idee di commercializzazione che avete su questi prodotti. Allora, i prodotti che sono stati presentati sono tutti stati oggetto di un lavoro legato ad un progetto di sviluppo, e chi li ha presentati, da Rossana ad Alberto che mi hanno preceduto, si sono preoccupati di costruire il percorso di consapevolezza delle opportunità, non sono entrati nel merito della commercializzazione. Su Padova abbiamo la fortuna di avere uno strumento che è all'interno di Ascom, che si chiama Padova Viaggi, che è un consorzio che aggrega tutta quanta una serie di agenzie di viaggi, e l'aggregazione è avvenuta per una partecipazione diretta, nel senso che ci hanno messo anche €1 per poter essere presenti e partecipi.
è un consorzio che avrebbe l'ambizione di cercare di sviluppare le opportunità commerciali sia dal punto di vista tradizionale dell'ambito commerciale odierno delle agenzie di viaggi, sia per quanto riguarda la parte incoming. Questo lo fa e lo farà soprattutto nel prossimo semestre, anche alla luce del fatto che oltre a questo strumento che porta ad avere un'aggregazione di agenzie di viaggi, ha altri due strumenti che hanno sede sempre qui a Padova, che è il Consorzio di Promozione Turistica di Padova e il Consorzio di Promozione Turistica delle Città d'Arte. Abbiamo la fortuna di averne sede qui, abbiamo la fortuna che le agenzie di viaggi sono presenti nel consiglio di amministrazione e che per effetto di alcuni finanziamenti dedicati al PORFESR della Regione come strumenti di finanziamento, nell'arco del prossimo semestre fino ad aprile 2023 si andranno a realizzare iniziative specifiche. In quel contesto c'è l'idea di inserire la commercializzazione. È ovvio che noi consegniamo il prodotto turistico come Alberto e Rossana adesso ce l'hanno raccontato e lasciamo poi alla singola iniziativa dell'individuo scegliere le proprie linee commerciali. Il motivo dell'incontro di oggi era proprio quello di fare un sunto, lanciare delle provocazioni e dare dei suggerimenti. Spero che ci siamo riusciti, però l'obiettivo è proprio quello, cioè noi vi diciamo che purtroppo, che ci piaccia o no, la pandemia ha completamente rovesciato, ma tu ne sei buon testimone, quelle che sono le dinamiche anche di approccio commerciale, sia dal punto di vista dell'approccio del cliente, sia dal punto di vista degli strumenti che dobbiamo utilizzare per essere più efficaci. Posso anticiparvi, perché alla luce di questo sono stato coinvolto non più tardi di 10 giorni fa da parte dell'assessorato al turismo regionale per la realizzazione delle agende delle agenzie virtuali, delle agenzie online, ok? Per aggiornare quello che è la normativa in materia. È un tema su cui siamo stati sollecitati da molti anche associati, perché alla luce di quello che hanno vissuto nella pandemia, determinati costi fissi che l'agenzia tradizionale ha oggi non sono particolarmente sostenibili. Noi abbiamo posto solamente un limite, che è un limite legato alla riconoscibilità di chi presta il servizio, alla garanzia della tutela del consumatore, e questo non solo per un atto di piaggeria, ma perché è l'unico elemento che dà riconoscimento, riconoscibilità e professionalità all'agente di viaggio, che diversamente viene letto come un interlocutore intermediario, ma nel senso più becero del termine, e quindi dare riconoscibilità alla propria professione e aver certezza che non sia solo uno schermo, ma qualcuno che ha anche una sua fisicità dove poter incontrare il motivo di contenzioso, positivo o negativo che esso sia, è l'elemento discriminante. Alla luce di questo ci sono regioni come l'Emilia Romagna e la Lombardia che hanno già normato in materia, anche il Friuli, perfetto, e allora mi devi dare la normativa, che così facciamo sintesi, per cui abbiamo degli elementi su cui fare una valutazione. Io credo che il buon copiare facendo calare nel territorio quello talvolta è di estrema utilità, senza fare grandi voli pindarici in materia. Per cui forse ti ho risposto parzialmente, però ripeto, il ruolo di Fiavet e di Ascom è quello di costruire un percorso e di far sì che la dignità del lavoro data dai professionisti che se ne occupano e la opportunità per cui avere un futuro sia la parte su cui noi ci dobbiamo concentrare. E questo è l'obiettivo che ha Ascom. A Padova sicuramente sì, te lo do per certo perché lo vivo quotidianamente.
ok? Ma sicuramente è così anche dagli altri colleghi dei mandamenti provinciali, ok? E questo è l'obiettivo che ha Fiavet e che ha Ivana Jelenic nella sua conduzione. Talvolta è entusiasmante, talvolta è mortificante, perché non tutti hanno la stessa sensibilità in termini di partecipazione. Questo è purtroppo un dato di fatto su cui ogni tanto meditare, ma fa parte del gioco delle parti. Insomma, non diciamo purtroppo nulla che ci stupisce da questo punto di vista. Io credo che le idee comunque siano sempre in capo alle teste pensanti, perché se no rimangono molto fine a se stesse ed aleatorie. Per quel che mi riguarda, io ho la fortuna di avere un consiglio regionale bello tosto, di belle persone, chiedo venia per la mia emotività, e che hanno voglia di fare, voglia di prestarsi. Spero e auspico che questo messaggio sia colto, che non sia una competizione fine a se stessa, come spesso in maniera molto poco nobile viene posta, ok? E che le persone e chi conduce le aziende abbia a cuore prima di tutto se stessi e quello che fanno, per sé e per i propri collaboratori. Non uso il termine collaboratori a caso, perché noi non abbiamo dipendenti, abbiamo collaboratori che sono il nostro valore assoluto nella conduzione della nostra attività, perché sono coloro che sanno interpretare, come ci raccontava Alberto prima, la sensibilità con cui proporre le vacanze ai nostri clienti secondo le loro emotività, i loro desideri e il loro desiderata. Spero che riusciamo ad interpretare correttamente e che il messaggio passi con altrettanta forza. Grazie infinite ancora. Avrete la possibilità di godere di questo incontro anche in versione video, e lo manderemo a tutti quanti i nostri associati perché possano, chi non ha avuto l'accortezza o la possibilità di partecipare, godere di quanto è il frutto del nostro lavoro in cui crediamo fortemente. Grazie infinite.